componimento primo dei canti di giacomo leopardi questa è una registrazione libri vox tutte le registrazioni libri vox sono di dominio pubblico per maggiori informazioni o per diventare volontari visitate il sito libri vox punto org canti di giacomo leopardi all'italia o patria mia vedo le mura e gli archi e le colonne e i simulacri e l'erme torri degli avi nostri ma la gloria non vedo non vedo il lauro e il ferro onde eran carchi i nostri padri antichi or fatta inerme nuda la fronte e nudo il petto mostri oimè quante ferite che lividor che sangue o qual tiveggio formosissima donna io chiedo al cielo e al mondo dite dite chi la ridusse a tale e questo è peggio che di catene a carche ambe le braccia sì che sparte le chiome senza velo siede in terra negletta e sconsolata nascondendo la faccia tra le ginocchia e piangi piangi che bene hai d'onde Italia mia le genti avvincernata e nella fausta sorte e nella ria se fosser gli occhi tuoi due fonti vive mai non potrebbe il pianto adeguarsi al tuo danno ed allo scorno che fosti donna or sei povera ancella chi di te parla o scrive che rimembrando il tuo passato vanto non dica già fu grande or non è quella perché perché dov'è la forza antica dove l'armi e il valore e la costanza chi ti discinse il brando chi ti tradì qual arte o qual fatica o qual tanta possanza valse a spogliarti il manto e l'aure e vende come cadesti o quando da tanta altezza in così basso loco nessun pugna per te non ti difende nessun de tuoi l'armi qua l'armi io solo combatterò procomberò sol'io dammi o ciel che sia foco agli tali cipetti il sangue mio dove sono i tuoi figli odo suon darmi e di carri e di voce e di timballi in estranea contrade pugnano i tuoi figliuoli attendi Italia attendi io veggio o parmi un fluttuar di fanti e di cavalli e fumo e polve e luccicar di spade come tra nebbia lampi neti conforti e i tremebondi lumi piegar non soffri al dubitoso evento a che pugna in quei campi l'itala gioventude o numi o numi pugnan per altra terra itali acciari o misero colui che in guerra è spento non per li patri i lidi e per la pia consorte i figli cari ma da nemici altrui per altra gente e non può dir morendo alma terra natia la vita che mi desti ecco ti rendo o venturose care e benedette l'antica età che a morte per la patria correa le genti a squadre e voi sempre onorate e gloriose o tessaliche strette dove la persia e il fato assai men forte fu di poco calme franche e generose io credo che le piante i sassi e l'onda e le montagne vostre al passeggere con indistinta voce narrin siccome tutta quella sponda coprirle in vite schiere de corpi cala grecia eran devoti allora vile e feroce serse per l'ellesponto si fuggia fatto ludibrio agli ultimi nepoti e sul colle d'antela ove morendo si sottrasse da morte il santo stuolo simonide salia guardando l'etra e la marina e il suolo e di lacrime sparso ambe le guance e il petto ansante e vacillante il piede toglieasi in man la lira beatissimi voi ch'offriste il petto alle nemiche lance per amor di costei ch'al sol vi diede voi che la grecia cole e il mondo ammira nell'armi e ne perigli qual tanto amor le giovanette menti qual nell'acerbo fato amor vi trasse come silieta o figli l'ora estrema vi parve onde ridenti corresti al passo lacrimoso e duro parea caddanza e non a morte andasse ciascun de vostri o a splendido convito ma v'attendè all'oscuro tartaro e l'onda morta né le spose vi foro o i figli accanto quando sull'aspro lito senza baci moriste e senza pianto ma non senza de persi orri da pena ed immortale angoscia come gli onditori entro una mandra or salta quello in tergo e si gli scava con le zanne la schiena or questo fianco addenta or quella coscia tal fra le perse torme infuriava l'ira dei greci petti e la virtute ve cavalli supini e cavalieri ve di intralciare ai vinti la fuga ai carri e le tende cadute e correr fra primieri pallido e scapigliato esso tiranno ve come infusi e tinti del barbarico sangue i greci eroi cagione ai persi d'infinito affanno a poco a poco vinti dalle piaghe l'un sopra l'altro cade oh viva oh viva beatissimi voi mentre nel mondo si favelli o scriva prima di velte in mar precipitando spente nel limo strideran le stelle che la memoria il vostro amor trascorra o scemi la vostra tomba è un'ara e qua mostrando verran le madri ai parvoli le belle orme del vostro sangue ecco io mi prostro oh benedetti al suolo e bacio questi sassi e queste zolle che fien lodate e chiare eternamente dall'uno all'altro polo dè fossi oppur con voi qui sotto e molle fosse del sangue mio quest'alma terra che se il fato è diverso e non consente ch'io per la grecia i moribondi lumi chiuda prostrato in guerra così la vericonda fama del vostro vate a poi futuri possa volendo in umi tanto durar quanto la vostra duri fine del componimento primo componimento secondo dei canti di Giacomo Leopardi questa registrazione LibriVox è di dominio pubblico sopra il monumento di Dante che si preparava in Firenze perché le nostre genti pace sotto le bianche ali raccolga non fien da lacci sciolte dell'antico sopor l'italementi sai patri esempi della prisca etade questa terra fatal non si rivolga o Italia accorti stia farai passati onor che d'altrettali oggi vedove son le tue contrade ne ve chi d'onorar ti si convegna volgiti indietro e guarda o patria mia quella schiera infinita di immortali e piangi e di te stessa ti disdegna che senza sdegno o mai la doglia è stolta volgiti e ti vergogna e ti riscuoti e ti punga una volta pensier degli avi nostri e dei nepoti da aria ed ingegno e di parlar diverso per lo toscano suol cercando già l'ospite desioso dove giaccia colui per lo cui verso il meonio cantor non è più solo ed o vergogna udia che non che il cener freddo e l'ossa nude giacciano esuli ancora dopo il funereo di sott'altro suolo ma non sorgea dentro a tue mura un sasso Firenze a quello per la cui virtude tutto il mondo tonora o voi pietosi onde si tristo e basso o brobrio laverà nostro paese bell'opra hai tolta e di camor ti rende schiera prode cortese qualunque petto amor d'Italia accende amor d'Italia o cari amor di questa misera visproni per cui pietade è morta in ogni petto mai perciò che amari giorni dopo il seren dato nel cielo spiriti va giunga e vostra opera coroni misericordia o figli ed uolo e sdegno dico tanto affanno onde bagna costei le guance e il velo ma voi di quale ornar parola o canto si debbe a cui non pur cure o consigli ma dell'ingegno e della mandaranno i sensi e le virtudi eterno vanto o prate e mostre nella dolce impresa quali a voi note invio sì che nel core sì che nell'alma accesa nova favilla indurre abbian valore voi ispirerà l'altissimo subietto ed acri punte premerà vi al seno chi dirà l'onda il turbo del furor vostro e dell'immenso affetto chi pingerà l'attonito sembiante chi degli occhi il baleno qual può voce mortal celeste cosa agguagliar figurando l'unge sia l'unge alma profana o quante lacrime al nobil sasso italia serba come cadrà come dal tempo rosa fia vostra gloria o quando voi di chi il nostro mal si disacerba sempre vivete o care arti divine conforto a nostra sventurata gente fra l'itali ruine gli tali pregi a celebrare intente ecco voglioso anch'io ad onorar nostra dolente madre porto quel che mi lice e mesco all'opra vostra il canto mio sedendo u vostro ferro i marmi avviva o dell'etrusco metro inclito padre se di cosa terrena se di costei che tanto alto locasti qualche novella ai vostri lidi arriva io so ben che per te gioia non senti che saldi men che c'era e men carena verso la fama che di te lasciasti son bronzi e marmi e dalle nostre menti se mai cadesti ancor sunqua cadrai cresca se crescer può nostra sciaura e in sempiterni guai pianga tua stirpe a tutto il mondo oscura ma non per te per questa ti rallegri povera patria tua sun qual esempio degli avi ed e parenti pongane figli sonnacchiosi ed egri tanto valor che un tratto alzino il viso ai da che lungo scempio vedi afflitta costei che si meschina te salutava allora che di nuovo salisti al paradiso oggi ridotta si che a quel che vedi fu fortunata allor donna e reina tal miseria la cora qual tu forse mirando a te non credi taccio gli altri nemici e l'altra doglie ma non la più recente e la più fera per cui presso alle soglie vide la patria tua l'ultima sera beato te che il fato a viver non dannò fra tanto orrore che non vedesti in braccio l'itala moglie a barbaro soldato non predar non guastar cittari e colti l'asta inimica e il peregrin furore non degli itali ingegni tratte l'opere divine a miseranda schiavitude oltre l'alpe e non defaulti carri impedita la dolente via non gli aspri cenni ed i superbi regni non udisti gli oltraggi e la nefanda voce di libertà che ne schernia tra il suon delle catene e de flagelli chi non si duol che non soffrimmo intatto che lasciaron quei felli qual tempio quale altare o qual misfatto perché venimmo a sì perversi tempi perché il nascer nedesti o perché prima non nedesti il morire acerbo fato onde a stranieri ed empi nostra patria vedendo ancella e schiava e da e da mordace lima roder la sua virtù di nulla ita e di nullo conforto lo spietato dolor che la stracciava a mollirne fu dato in parte alcuna hai non il sangue nostro e non la vita avesti o cara e morto io non son per la tua cruda fortuna qui lira il cor qui la pietade abbonda pugno cadde gran parte anche di noi ma per la moribonda Italia no per gli tiranni suoi padre se non ti sdegni mutato sei da quel che fosti in terra morian per le rutene squallide piagge ai d'altra morte degni gli itali prodi e l'orfea l'aere e il cielo e gli uomini e le belve immensa guerra cadeano a squadre a squadre semivestiti maceri e cruenti ed era letto agli egri corpi il gelo allor quando traean l'ultime pene membrando questa desiata madre diceano oh non le nubi e non i venti ma ne spegnesse il ferro e per tuo bene o patria nostra ecco da te rimoti quando più bella a noi l'età sorride a tutto il mondo ignoti moriam per quella gente che t' uccide di lor querela il boreal deserto e consce fur le sibilanti selve così venero al passo e i negletti cadaveri all'aperto su per quello di neve orrido mare di lacerar le belve e sarà il nome degli egregi e forti pari mai sempre ed uno con quel detardi e vili anime care bench'infinita sia vostra sciagura datevi pace e questo vi conforti che conforto nessuno avrete in questa o nell'età futura in seno al vostro smisurato affanno posate o di costei veraci figli al cui supremo danno il vostro solo è tal che s'assomiglia di voi già non si lagna la patria vostra ma di chi vi spinse a pugnar contra lei sicch'ella sempre amaramente piagna e il suo col vostro lacrimar confonda o di costei con altra gloria vinse pietà nascesse in core a tal de suoi ch' affaticata e lenta di si buia vorago e si profonda la ritraesse o glorioso spirto dimmi di taglia tua morto è l'amore di quella fiamma che t'accese è spenta di chi né più mai rinverdirà quel mirto che alleggiò per gran tempo il nostro male nostre corone al suol fia in tutte sparte né sorgerà mai tale che ti rassembri in qualsivoglia parte in eterno per immo e il nostro scorno non aver un confine io mentre viva andrò sclamando intorno volgiti agli avi tuoi guasto legnaggio mira queste ruine e le carte e le tele e i marmi e i templi pensa qual terra premi e se destarti non può la luce di cotanti esempi che stai levati e parti non si conviene a si corrotta usanza questa d'anemi eccelsi altrice e scola sedi codardi e stanza meglio le rimaner vedova e sola fine del componimento secondo componimento terzo dei canti di Giacomo Leopardi questa registrazione LibriVox è di dominio pubblico ad Angelo Mai quando ebbe trovato i libri di Cicerone della Repubblica Italo Ardito a che giammai non posi di svegliar dalle tombe i nostri padri ed a parlar gli meni a questo secol morto al quale incombe tanta nebbia di tedio e come or vieni si forte a nostri orecchi e si frequente voce antica de nostri muta si lunga etade e perché tanti risorgimenti in un balen feconde venner le carte alla stagion presente i polverosi chiostri serbaro occulti i generosi e santi detti degli avi e che valor ti infonde Italo egregio il fato o con l'umano valor forse contrasta il fato invano certo senza denumi alto consiglio non è cove più lento e grave è il nostro disperato oblio a percoter ne rieda ogni momento novo grido de padri ancora e pio dunque all'Italia il cielo anco sicura di noi qualche immortale che essendo questa o nessun'altra poi l'ora da ripor mano alla virtude rugginosa dell'itala natura veggian che tanto e tale è il clamor dei sepolti e che gli eroi dimenticati il suol quasi dischiude a ricercar sa questa età si tarda anco di noi serbate o gloriosi ancora qualche speranza in tutto non sian periti a voi forse il futuro conoscer non si toglie io son distrutto né schermo alcuno o dal dolor che scuro me l'avvenire e tutto quanto io scerno è tal che sogno e fola fa parer la speranza anime prodi ai tetti vostri inonorata immonda plebe successe al vostro sangue è scherno e dopra e di parola ogni valor di vostre eterne lodi né rossor più né invidia ozio circonda i monumenti vostri ed il il tade sian fatti esempio alla futura etade ben nato ingegno or quando altrui non cale de nostri alti parenti a te ne caglia a te cui fato aspira benigno sì che per tua man presenti paion quei giorni allor che dalla dira oblivione antica ergean la chioma con gli studi sepolti i vetusti divini a cui natura parlò senza svelarsi onde i riposi magnanimi allegrar d'Atene e Roma o tempi o tempi avvolti in sonno eterno allora anco immatura la ruina d'Italia anco sdegnosi eravam d'ozio turpe e Laura a volo più faville rapia da questo suolo eran calde le tue ceneri sante non domito nemico della fortuna al cui sdegno e dolore fu più laverno che la terra amico laverno e qual non è parte migliore di questa nostra e le tue dolci corde sussurravano ancora dal tocco di tua destra o sfortunato amante ai dal dolor comincia e nasce l'italo canto eppur men grava e morde il mal che na dolora del tedio che na foga o te beato a cui fu vita il pianto a noi le fasce cinse il fastidio a noi presso la culla in moto siede e sulla tomba il nulla ma tua vita era allor con gli astri e il mare l'igure ardita prole quando oltre alle colonne ed oltre ai liti cui strider l'onde all'attuffar del sole parvi udir sulla sera agli infiniti flutti commesso ritrovasti il raggio del sol caduto e il giorno che nasce allor che ai nostri è giunto al fondo e rotto di natura ogni contrasto ignota immensa terra al tuo viaggio fu gloria ed è il ritorno ai rischi ai ai ma conosciuto il mondo non cresce anzi si scema e assai più vasto l'etra sonante e l'alma terra e il mare al fanciullin che non al saggio appare nostri sogni leggiadri ove son giti dell'ignoto ricetto d'ignoti abitatori o del diurno degli astri albergo e del rimoto letto della giovane aurora e del notturno occulto sonno del maggior pianeta ecco svaniro a un punto e figurato è il mondo in breve carta ecco tutto è simile e discoprendo solo il nulla s'accresce a noi ti vieta il vero appena è giunto oh caro immaginar da te s'apparta nostra mente in eterno allo stupendo poter tuo primo ne sottraggon gli anni e il conforto per i de nostri affanni nascevi ai dolci sogni intanto e il primo sole splendeati in vista cantor vago dell'arme e degli amori che in età della nostra assai mentrista impier la vita di felici errori nova speme d'Italia o torri o celle o donne o cavalieri o giardini o palagi a voi pensando in mille vane amenità si perde la mente mia di vanità di belle fole e strani pensieri si componea l'umana vita in bando li cacciamo or che resta or poi che il verde è spogliato alle cose il certo è solo veder che tutto è vano altro che il luolo o torquato o torquato o torquato a noi l'eccelsa tua mente allora il pianto a te non altro preparava il cielo o misero torquato il dolce canto non valse a consolarti o a sciorre il gelo onde l'alma tavean che era si calda cinta l'odio e l'immundo l'ivor privato e dei tiranni amore amore di nostra vita ultimo inganno t'abbandonava ombra reale e salda ti parve il nulla e l'immundo inabitata piaggia al tardo onore non sorse gli occhi tuoi mercè non danno l'ora estrema ti fu morte domanda chi nostro mal conobbe e non ghirlanda torna torna fra noi sorgi dal muto e sconsolato avello se d'angoscia sei vago o miserando esempio di sciagura assai da quello che ti parve si mesto e si ne fando è peggiorato il viver nostro o caro chi ti compiangeria se fuor che di se stesso altri non cura chi stolto non direbbe il tuo mortale affanno anche oggi di se il grande e il raro a nome di follia né li vor più ma ben di lui più dura la non curanza avviene ai sommi o quale se più decarmi il computar s'ascolta ti appresterebbe il lauro un'altra volta da te fino a quest'ora uom non è sorto o sventurato ingegno pari all'italo nome altro c'un solo solo di sua codarda etate indegno all'obrogo feroce a cui dal polo maschia virtù non già da questa mia stanca ed arida terra venne nel petto un deprivato inerme memorando ardimento in sulla scena mosse guerra a tiranni al mensidia questa misera guerra e questo vano campo all'ire inferme del mondo e il primo e sol dentro all'arena scese e nullo il seguì che l'ozio e il brutto silenzio or preme ai nostri innanzi a tutto disdegnando e fremendo immacolata trasse la vita intera e morte lo scampò dal veder peggio vittorio mio questa per te non era età né suolo altri anni ed altro seggio conviene agli alti ingegni or di riposo paghi viviamo escorti da mediocrità sceso il sapiente e salita è la turba a un sol confine che il mondo agguaglia o scopritor famoso segui risveglia i morti poiché dormono i vivi arma le spente lingue depristi eroi tanto che infine questo secol di fango o vita agogni e sorga ad atti illustri o si vergogni componimento iv dei canti di giacomo leopardi questa registrazione libri vox è di dominio pubblico nelle nozze della sorella paulina poi che del patrio nido i silenzi lasciando e le beate larve l'antico error celeste dono cabella agli occhi tuoi quest'ermo lido tene la polve della vita e il suono trage il destin l'obrobriosa etate che il duro cielo a noi prescrisse impara sorella mia sorella mia che in gravi e luttuosi tempi l'infelice famiglia all'infelice Italia accrescerai di forti esempi al tuo sangue provvedi aure soavi l'empio fato interdice all'umana virtude ne pura ingracci il petto alma si chiude o miseri o codardi figlioli avrai miseri e leggi immenso tra fortuna e valor dissidio pose il corrotto costume hai troppo tardi e nella sera dell'umane cose acquista oggi chi nasce il moto e il senso al ciel ne caglia a te nel petto sieda questa sovrogni cura che di fortuna amici non crescano i tuoi figli e non di vile timor gioco o dispeme onde felici sarete detti nell'età futura poiché ne fando stile di schiatta immiava e finta virtù viva sprezziam l'odiamo estinta donne da voi non poco la patria aspetta e non in danno e scorno dell'umana progenie al dolce raggio delle pupille vostre il ferro e il foco domar fu dato a senno vostro il saggio e il forte adopra e pensa e quanto il giorno col divo carro a cerchia a voi s'inchina ragion di nostra etate io chiego a voi la santa fiamma di gioventù dunque si spegne per vostra mano attenuata e franta da voi nostra natura e le assonnate menti e le voglie indegne e di nervi e di polpe scemo il valor natio son vostre colpe ad atti egregi e sprone amor chi ben le stima e d'alto affetto maestra è la beltà d'amor digiuna siede l'alma di quello a cui nel petto non si rallegra il cor quando a tenzone scendono i venti e quando nembi aduna l'olimpo e fiede le montagne il rombo della procella o spose o verginette a voi chi de perigli è schivo e quei che indegno è della patria e che sue brame e suoi volgari affetti in basso loco pose odio mova e disdegno se nel femmineo core d'uomini ardea non di fanciulle amore madri d'imbelle prole v'incresca esser nomate i danni e il pianto della virtude a tollerar s'avvezzi la stirpe vostra e quel che pregia e cole la vergognosa età con danni e sprezi cresca alla patria e gli alti gesti e quanto agli avi suoi deggia la terra impari qual de vetusti eroi tra le memorie e il grido crescean di sparta i figli al greco nome finché la sposa giovanetta il fido brando cingeva al caro lato e poi spandea le negre chiome sul corpo esangue nudo quando eredìa nel conservato a scudo virginia a te la molle gota molcea con le celesti dita beltade onnipossente e degli alteri disdegni tuoi si sconsolava il folle signor di roma eri pur vaga ed eri nella stagioncai dolci sogni in vita quando il rozzo paterno acciar ti ruppe il bianchissimo petto e all'erebo scendesti volonterosa a me disfiori e scioglia vecchiezza i membri o padre a me sapresti dicea la tomba anziché l'empio letto del tiranno m'accoglia e se pur vita e lena roma avrà dal mio sangue e tu mi svena o generosa ancora che più bello a tuoi dì splendesse il sole ch'oggi non fa pur consolata e paga è quella tomba cui di pianto onora l'alma terra nativa ecco alla vaga tua spoglia intorno la romule a prole di nova ira sfavilla ecco di polve lorda il tiranno i crini e libertade avvampa gli obliviosi petti e nella doma terra il marte latino arduo s'accampa dal buio polo ai torri di confini così l'eterna roma in duriozzi sepolta femmineofato avviva un'altra volta componimento quinto dei canti di giacomo leopardi questa registrazione libri vox è di dominio pubblico a un vincitore nel pallone di gloria il viso e la gioconda voce garzon ben nato apprendi e quanto al femminile ozio sovrasti la sudata virtude attendi attendi magnanimo campion salla veloce piena degli anni il tuo valor contrasti la spoglia di tuo nome attendi e il cuore muovi ad alto desio te lecheggiante arena il circo e te fremendo appella ai fatti illustri il popolar favore te rigoglioso dell'età novella oggi la patria cara gli antichi esempi a rinnovar prepara del barbarico sangue in maratona non colorò la destra quei che gli atleti ignudi e il campo eleo che stupido mirò l'ardua palestra né la palma beata e la corona demula brama il punse e nell'alfeo forse le chiome polverose e i fianchi delle cavalle vincitrici asterse tal che le greche insegne e il greco acciaro guidò de medi fuggitivi e stanchi nelle pallide torme onde sonaro disconsolato grido l'alto sen dell'eufrate e il servo lido vano dirai quel che disserra escote della virtù nativa le riposte faville e che del fioco spirto vital negli egri petti avviva il caduco fervor le mesterote da poi che febo instiga altro che gioco son l'opere de mortali ed è men vano della menzogna il vero a noi di lieti inganni e di felici ombre soccorse natura stessa e là dove l'insano costume ai forti errori esca non porse negli ozzi oscuri e nudi mutò la gente i gloriosi studi tempo forse verrà che alle ruine delle italiche moli insultino gli armenti e che l'aratro sentano i sette colli e pochi soli forse fienvolti e le città latine abiterà la cauta volpe e l'atro bosco mormorerà fra le alte mura se la funesta delle patrie cose oblivion dalle perverse menti non isgombrano i fati e la matura clade non torce dalle abiette genti il ciel fatto cortese dal rimembrar delle passate imprese alla patria infelice o buon garzone sopravviver ti doglia chiaro per lei stato saresti allora che del certo fulgea di ch'ella è spoglia nostra colpa è fatal passò stagione che nullo di tal madre oggi son ora ma per te stesso al polo ergi la mente nostra vita a che val solo a spregiarla beata allor che ne per igli avvolta se stessa oblia né delle putri e lente ore il danno misura e il flutto ascolta beata allor che il piede spinto al varco l'eteo più grata riede fine del componimento quinto componimento sesto dei canti di Giacomo Leopardi questa registrazione LibriVox è di dominio pubblico bruto minore poi che divelta nella traccia polve giacque ruina immensa l'italica virtute onde alle valli d'esperia verde e al tiberino lido il calpestio de barbari cavalli prepara il fato e dalle selve ignude cui l'orsa algida preme a spezzar le romane inclite mura chiama i gotici brandi sudato e molle di fraterno sangue brutto per l'atra notte inerma sede fermo già di morir gli inesorandi numi e laverno accusa e di feroci note invan la sonnolenta aura percote stolta virtù le cave nebbie i campi dell'inquiete larve son le tue scole e ti si volge a tergo il pentimento a voi marmore i numi se numi avete infleggetonte albergo o sulle nubi a voi ludibrio e scherno è la prole infelice a cui templi chiedeste e frodolenta legge al mortale insulta dunque tanto i celesti odi commove la terrena pietà dunque degli empi siedi giove a tutela e quando esulta per l'aere il nembo e quando il tuon rapido spingi né giusti epii la sacra fiamma stringi preme il destino invitto e la ferrata necessità gli infermi schiavi di morte e se accessar non vale gli oltraggi lor de necessari danni si consola il plebeo men duro è il male che riparo non ha dolor non sente chi di speranza è nudo guerra mortale eterna o fato indegno teco il prode guerreggia di cedere inesperto e la tiranna tua destra allor che vincitrice il grava indomito scrollando si pompeggia quando nell'alto lato l'amaro ferro intride e maligno alle nere ombre sorride spiace agli dei chi violento irrompe nel tartaro non fora tanto valor né molli eterni petti forse i travagli nostri e forse il cielo i casi acerbi e gli infelici affetti giocondo agli ozzi suoi spettacolpose non fra sciagure e colpe ma libera né boschi e pura etade natura a noi prescrisse reina un tempo e diva or poi ch'a terra sparse i regni beati empio costume e l viver macro ad altre leggi addisse quando gl'infausti giorni virile alma ricusa riede natura e il non suo dardo accusa di colpa ignare e de lor propri danni le fortunate belve serena aduce al non previsto passo la tarda età ma se spezzar la fronte nerudi tronchi o da montano sasso dare al vento precipiti le membra lor su ad esse affanno al misero desio nulla contesa leggi arcana farebbe o tenebroso ingegno a voi fra quante stirpi il cielo avvivò soli fra tutte figli di prometeo la vita increbbe a voi le morte ripe se il fato ignavo pende soli o miseri a voi giove contende e tu dal mar cui nostro sangue irriga candida luna sorgi e l'inquieta notte e la funesta all'ausonio valor campagna esplori cognati petti il vincitor calpesta fremono i poggi dalle somme vette roma antica ruina tu si placida sei tu la nascente la vini a prole e gli anni lieti vedesti e i memorandi allori e tu su l'alpe l'immutato raggio tacita verserai quando ne danni del servo italo nome sotto barbaro piede rintronerà quella solinga sede ecco tra nudi sassi o inverde ramo e la fera e l'augello del consueto oblio gravido il petto l'alta ruina ignora e le mutate sorti del mondo e come prima il tetto rosseggerà del villanello industrie al matutino canto quel desterà le valli e per le balze quella l'inferma plebe agiterà delle minori belve o casi o gener vano abbietta parte siamo delle cose e non le tinte glebe non negli ululati specchi turbò nostra sciagura né scolorò le stelle umana cura non io d'olimpo o di cocito i sordi regi o la terra indegna e non la notte moribondo appello non te dell'atra morte ultimo raggio conscia futura età sdegnoso vello placar singulti ornar parole e doni di vilcaterva in peggio precipitano i tempi e mal s'affida a putri di nepoti l'onor de grege menti e la suprema de miseri vendetta a me d'intorno le penne il bruno augello avido roti prema la fera e il nembo tratti l'ignota spoglia e l'aura il nome e la memoria accoglia fine del componimento sesto componimento settimo dei canti di Giacomo Leopardi questa registrazione LibriVox è di dominio pubblico alla primavera o delle favole antiche perché i celesti danni ristori il sole e perché l'aure inferme zefiro avvivi onde fugata e sparta delle nubi la grave ombra s'avvalla credano il petto inerme gli augelli al vento e la diurna luce novo d'amor desio nova speranza ne penetrati boschi e fra le sciolte pruina e induca alle commosse belve forse alle stanche e nel dolor sepolte umane menti riede la bella età cui la sciagura e l'atra face del ver consunse innanzitempo o tenebrati e spenti di febo i raggi al misero non sono in sempiterno ed anco primavera odorata inspiri e tenti questo gelido cor questo camara nel fior degli anni suoi vecchiezza impara vivi tu vivi o santa natura vivi e il dissueto orecchio della materna voce il suono accoglie già di candide ninfe i rivi albergo placido albergo e specchio furo i liquidi fonti arcane danze d'immortal piede i ruinosi giochi scossero e lardue selve oggi romito nido de venti e il pastorel callumbre meridiane incerte e dal fiorito margo a ducea de fiumi le sitibonde agnelle arguto carme sonar da gresti pani udì lungo le ripe e tremar l'onda vide e stupì che non palese al guardo la faretrata diva scendea ne caldi flucchi ed all'immonda polve tergea della sanguigna caccia il nive olato e le vergine e braccia vissero i fiori e l'erbe vissero i boschi un dì consce le molli aure le nubi e la titania lampa fur dell'umana gente allor che ignuda te per le piagge e i colli ci prigna luce alla deserta notte con gli occhi intenti il viator seguendo te compagna la via te de mortali pensosa immaginò che se gli impuri cittadini consorzi e le fatali i refuggendo e l'unte gli spi di tronchi al petto altri nel lime selve remoto accolse viva fiamma agitar le sangui vene spirar le foglie e palpitar segreta nel doloroso amplesso daffne o la mesta figli o di climene pianger crede la sconsolata prole quel che sommerse in eridano il sole né dell'umano affanno rigide balze i luttuosi accenti voi negletti ferir mentre le vostre paurose la tebre eco solinga non vano error deventi ma di ninfa abitò misero spirito cui grave amor cui duro fato escluse delle tenere membra ella per grotte per nudi scogli e desolati alberghi le nonignote ambasce e l'alte e rotte nostre querele al curvo etra insegnava e te d'umani eventi disse la fama esperto musico augell che tracchiomato bosco or vieni al rinascente anno cantando e lamentar nell'alto ozio de campi all'aer muto e fosco antichi danni e scelerato scorno e d'ira e di pietà pallido il giorno ma non cognato al nostro il gener tuo quelle tue varie note dolor non forma e te di colpa ignudo men caro assai la bruna valle asconde ahi ahi poscia che vote son le stanze d'olimpo e cieco il tuono per là tra i nubi e le montagne errando e gli iniqui petti e gli innocenti apparo in freddo d'orror dissolve e poi che strano il suol nativo e di sua prole ignaro le meste anime educa tu le cure infelici e i fati indegni tu de mortali ascolta vaga natura e la favilla antica rendi allo spirito mio se tu pur vivi e se de nostri affanni cosa veruna in ciel se nell'aprica terra salberga o nelle cuore o seno pietosa no ma spettatrice almeno fine del componimento settimo componimento ottavo dei canti di Giacomo Leopardi questa registrazione LibriVox è di dominio pubblico inno ai patriarchi o de principi del genere umano e voi de figli dolorosi il canto voi dell'umana prole incliti padri lodando ridirà molto all'eterno degli astri agitator più cari e molto di noi men lacrimabili nell'alma luce prodotti in medicati affanni al misero mortal nascere al pianto e dell'eterio lume assai più dolci sortir l'opaca tomba e il fato estremo non la pietà non la diritta impose legge del cielo e se di vostro antico error che l'umana seme alla tiranna possa de morbie di sciagura offerse grido antico ragiona altre più dire colpe de figli e requieto ingegno e demenza maggior l'offeso olimpo n'armaro incontra e la negletta mano dell'altrice natura onde la viva fiamma n'increbbe e detestato il parto fu del grembo materno e violento emerse il disperato errebo in terra tu primo il giorno e le purpure faci delle rotanti sfere e la novella prole de campi o duce antico e padre dell'umana famiglia e tu l'errante per li giovani prati aura contempli quando le rupi e le deserte valli precipite l'alpina onda feria di nudito fragor quando gli ameni futuri seggi di lodate genti e di città di romorose ignota pace regnava e gli narrati colli solo e muto ascendea l'aprico raggio di febo e laurea luna oh fortunata di colpe ignara e di lugubri e venti erma terrena sede oh quanto affanno al gener tuo padre infelice e quale d'amarissimi casi ordine immenso preparano i destini ecco di sangue gli avari colti e di fraterno scempio furor novello incesta e le nefande ali di morte il divo etere impara trepido errante il fratricida e l'ombre solitarie fuggendo e la secreta nelle profonde selve ira d'eventi primo i civili tetti albergo il regno alle macere cure in alza e primo il disperato pentimento i ciechi mortali egro anelante aduna e stringe né consorti ricetti onde negata l'improba mano al curvo aratro e vili fur gli agresti sudori ozio le soglie scellerate e occupò né corpi inerti domo il vigor natio languide ignave giacquerlementi e servitule imbelli umane vite ultimo danno accolse e tu dall'etra infesto e dal mugghiante sui nubiferi giochi e cuoreo flutto scampi l'iniquo germe o tu cui prima dall'air cieco e d'anatanti poggi segno arrecò d'instaurata spene la candida colomba e delle antiche nubi l'occiduo sol naufrago uscendo latro polo di vaga iri dipinse riede alla terra e il crudo affetto e gli empi studi rinnova e le seguaci ambasce la riparata gente agli inaccessi regni del mar vendicatore illude profana destra e la sciagura e il pianto a novi liti e nove stelle insegna or te padre de pii te giusto e forte e di tuo seme i generosi alunni medita il petto mio dirò siccome sedente oscuro in sulmeriggio all'ombre del riposato albergo appole molli rive del gregge tuo nutrici e sedi te de celesti peregrini occulte bear le tere menti e quale o figlio della saggia rebecca in sulla sera presso al rustico pozzo e nella dolce di pastori e di lieti ozzi frequente araniti cavalle amor chi punse della vezzosa labanide invitto amor calunghi esigli e lunghi affanni e di servaggio all'odiata soma volenteroso il prode animo addisse fu certo fu nè del rorvano ed ombra l'aonio canto e della fama il grido pasce lavida plebe amica un tempo al sangue nostro e dilettosa e cara questa misera piaggia ed aurea corse nostra caduca età non che di latte onda rigasse intemerata il fianco delle balze materne o con le greggi mista la tigre ai consueti ovili ne guidasse per gioco i lupi al fonte il pastorel ma di suo fato ignara e degli affanni suoi vota d'affanno visse l'umana stirpe alle secrete leggi del cielo e di natura indutto valse l'ameno error le fraudi il molle pristino velo e disperar contenta nostra placida nave in porto ascesi tal fra le vaste californie selve nasce beata prole a cui non sugge pallida cura il petto a cui le membra fera tabe non doma e vitto il bosco nidi l'intima rupe onde ministra l'inrigua valle inopinato il giorno dell'atra morte incombe o contra il nostro scellerato ardimento inermi regni della saggia natura i lidi e gli antri e le quiete selve apre l'invitto nostro furor le violate genti al peregrino affanno agli ignorati desiri educa e la fugace ignuda felicità per limo sole in calza fine del componimento ottavo componimento nono dei canti di Giacomo Leopardi questa registrazione LibriVox è di dominio pubblico ultimo canto di Safo placida notte e vere condo raggio della cadente luna e tu che spunti fra la tacita selva in sulla rupe nunzio del giorno oh dilettose care mentre ignote mi fur le rinni e il fato sembianze agli occhi miei già non arride spettacol molle ai disperati affetti noi l'insueto all'or gaudio ravviva quando per letra liquido si volve e per i campi trepidanti il flutto polveroso denoti e quando il carro grave carro di giove a noi sul capo tonando il tenebroso aere divide noi per le balze e le profonde valli natar giova tra nembi e noi la vasta fuga de greggi sbigottiti o d'alto fiume alla dubbia sponda il suono e la vitrice ira dell'onda bello bello il tuo manto o divo cielo è bella sei tu rori da terra hai di codesta infinita beltà parte nessuna alla misera safo inumi e lempia sorte non fenno a tuoi superbi regni vile o natura e grave ospite addetta e dispregiata amante alle vezzose tue forme il core e le pupille invano supplichevole intendo a me non ride l'aprico margo e dall'eterea porta il mattutino al bor me non il canto de colorati augelli e non de faggi il murmure saluta e dove all'ombra degli inchinati salici dispiega candido rivo il puro seno al mio lubrico pie le flessuose linfe disdegnando sottragge e preme in fuga l'odorate spiagge qual fallo mai qual sinefando eccesso macchiommi anzi il natale onde si torvo il celme fosse e di fortuna il volto in che peccai bambina allor che ignara di misfatto è la vita onde poi scemo di giovanezza e di sfiorato al fuso dell'indomita parca si volvesse il ferrigno mio stame in caute voci spande il tuo labbro i destinati eventi muove arcano consiglio arcano è tutto fuor che il nostro dolor negletta prole nascemmo al pianto e la ragione in grembo dei celesti si posa o cure o speme dei più verdanni alle sembianze il padre alle amene sembianze eterno regno diene le genti e per virili imprese perdotta l'ira o canto virtù non luce in disadorno ammanto morremo il velo indegno a terra sparto rifugirà l'ignudo animo adite e il crudo fallo emenderà del cieco dispensator de casi e tu cui lungo amore indarno e lunga fede e vano d'implacato desio furor mi strinse vivi felice se felice in terra visse nato mortal me non asperse del suave licor del doglio avaro giove poi che perir gli inganni e il sogno della mia fanciullezza ogni più lieto giorno di nostra età primo si invola sottentra il morbo e la vecchiezza e l'ombra della gelida morte ecco di tante sperate palme e dilettosi errori il tartaro mavanza e il prode ingegno an la tenaria diva e l'atra notte e la silente riva fine del componimento nono componimento decimo dei canti di Giacomo Leopardi questa registrazione LibriVox è di dominio pubblico il primo amore torna a mia mente il dì che la battaglia d'amor sentii la prima volta e dissi oimè se questo è amor come i travaglia che gli occhi al suol tuttora intenti e fissi io mirava colei che a questo cuore primiera il varco ed innocente aprissi ai come mal mi governasti amore perché seco dovea si dolce affetto recar tanto desio tanto dolore e non sereno e non intero e schietto anzi pien di travaglio e di lamento al cor mi discendea tanto diletto dimmi tenero core or che spavento che angoscia era la tua fra quel pensiero presso al qual t'era noia ogni contento quel pensier che nel dì che lusinghiero ti si offeriva nella notte quando tutto queto parea nell'emisfero tu inquieto e felice e miserando ma faticavi in sulle piume il fianco ad ognor fortemente palpitando e dove io tristo ed affannato e stanco gli occhi al sonno chiudea come per febbre rotto e deliro il sonno venia manco oh come viva in mezzo alle tenebre sorgea la dolce imago e gli occhi chiusi la contemplavan sotto alle palpebre oh come suavissimi diffusi moti per l'ossa mi serpeano oh come mille nell'alma instabili confusi pensieri si volgean qual tra le chiome d'antica selva zefiro scorrendo un lungo incerto mormorar neprome e mentre io taccio e mentre io non contendo che dicevi o mio cor che si partia quella perché penando ivi e battendo il cuocer non più tosto io mi sentia della vampa d'amor che il venticello che la leggiava volossene via senza sonno io giacea sul dinovello e i destrier che dovean farmi deserto battean la zampa sotto al patriostello ed io timido e cheto ed inesperto verlo balcone al buio protendea l'orecchio avido e l'occhio indarno aperto la voce ad ascoltar se ne dovea di quelle labbra uscir cultima fosse la voce caltro il cielo ai mi togliea quante volte plebea voce percosse il dubitoso orecchio e un gel mi prese e il core in forse a palpitar si mosse e poi che finalmente mi discese la cara voce al core ed e cavai e delle rote il romorio sintese orbo rimaso all'ur mi rannicchiai palpitando nel letto e chiusi gli occhi strinsi il cor con la mano e sospirai poscia traendo i tremoli ginocchi stupidamente per la muta stanza ch'altro sarà dicea che il cor mi tocchi amarissima lor la ricordanza lo commissi nel petto e mi serrava ad ogni voce il core a ogni sembianza e lunga doglia il sen mi ricercava com'è quando a distesa olimpo piove malinconicamente e i campi lava né dio ti conoscea garzon di nove e nove soli in questo a pianger nato quando facevi amor le prime prove quando in ispregio ogni piacer negrato m'era degli astri il riso o dell'aurora queta queta il silenzio o il verdeggiar del prato anche di gloria amor taceami allora nel petto cui scaldar tanto solea che di beltade amor vi fea dimora negli occhi ai noti studi io rivolgea e quelli mi apparian vani per cui vano ogni altro desir creduto avea dè come mai da me si vario fui e tanto amor mi tolse un altro amore dè quanto in verità vani siamo noi solo il mio cor piaceami e col mio core in un perene ragionar sepolto alla guardia seder del mio dolore e l'occhio a terra chino o in sera accolto di riscontrarsi fuggitivo e vago né il leggiadro soffria né inturpe volto che la illibata la candida imago turbare egli temea pinta nel seno come si turba onda di lago e quel di non aver goduto appieno pentimento che l'anima ci grava e il piacer che passò cangia in veleno per li fuggiti di mi stimolava tuttora il sen che la vergogna il duro suo morso in questo cor già non oprava al cielo a voi gentili anime io giuro che voglia non m'entrò bassa nel petto carsi di fuoco intaminato e puro vive quel fuoco ancor vive l'affetto spira nel pensier mio la bella imago da cui se non celeste altro diletto giammai non ebbi e sol di lei ma pago fine del componimento decimo componimento undicesimo dei canti di Giacomo Leopardi questa registrazione LibriVox è di dominio pubblico il passero solitario ed in sulla vetta della torre antica passero solitario alla campagna cantando vai finché non more il giorno ed era l'armonia per questa valle primavera dintorno brilla nell'aria e per i campi esulta sic'a mirarla intenerisce il core od i greggi belar muggire armenti gli altri augelli contenti a gara insieme per lo libero ciel fa mille giri pur festeggiando il loro tempo migliore tu pensoso in disparte il tutto miri non compagni non voli non ti calda allegria schivi gli spassi canti e così trapassi dell'anno e di tua vita il più bel fiore oimè quanto somiglia al tuo costume il mio sollazzo e riso della novella età dolce famiglia e te german di giovinezza amore sospiro acerbo de provetti giorni non curo io non so come anzi da loro quasi fuggo lontano quasi romito e strano al mio loco natio passo del viver mio la primavera questo giorno comai cede alla sera festeggiarsi costuma al nostro borgo odi per lo sereno un suon di squilla odi spesso un tonar di ferre e canne che rimbomba lontan di villa in villa tutta vestita a festa la gioventù del loco lascia le case e per le vie si spande e mira ed è mirata e in corsa allegra io solitario in questa a rimota parte alla campagna uscendo ogni diletto e gioco indugio in altro tempo e intanto il guardo steso nell'aria prica mi fere il sol che tra lontani monti dopo il giorno sereno cadendosi di legua e par che dica che la beata gioventù vi è meno tu solingo augellin venuto a sera del viver che daranno a te le stelle certo del tuo costume non ti dorrai che di natura è frutto ogni vostra vaghezza a me se di vecchiezza la detestata soglia evitar non impetro quando muti questi occhi all'altrui core e l'or fiavoto il mondo e il di futuro del di presente più noioso e tetro che parrà di tal voglia che di quest'anni miei che di me stesso ai pentirommi e spesso ma sconsolato volgerommi indietro fine del componimento undicesimo componimento dodicesimo dei canti di Giacomo Leopardi questa registrazione LibriVox è di dominio pubblico l'infinito sempre caro mi fu quest'ermo colle e questa siepe che da tanta parte dell'ultimo orizzonte il guardo esclude ma sedendo e mirando interminati spazi di là da quella e sovrumani silenzi e profondissima quiete io nel pensier mi fingo ove per poco il cor non si spaura e come il vento odo stormir tra queste piante io quello infinito silenzio a questa voce vo comparando e mi sovvien l'eterno e le morte stagioni e la presente e viva e il suon di lei così tra questa immensità s'annega il pensier mio e il naufragar m'è dolce in questo mare fine del componimento dodicesimo componimento tredicesimo dei canti di Giacomo Lepardi questa registrazione librivox è di dominio pubblico la sera del dì di festa dolce e chiara e la notte e senza vento e queta queta sovra i tetti e in mezzo agli orti posa la luna e di lontana rivela serena ogni montagna o donna mia già tace ogni sentiero e pei balconi rara tra luce la notturna lampa tu dormi che t'accolse agevo il sonno nelle tue chete stanze e non ti morde cura nessuna e già non sai né pensi quanta piaga ma pristi in mezzo al petto tu dormi io questo ciel che sì benigno appare in vista a salutar ma faccio e l'antica natura onnipossente che mi fece all'affanno a te la speme nego mi disse anche la speme e d'altro non brilli in gli occhi tuoi se non di pianto questo dì fu solenne or da trastulli prendi riposo e forse ti rimembra in sogno a quanti oggi piacesti e quanti piacquera a te non io non già che io speri al pensier ti ricorro intanto io chiego quanto a vivermi resti e qui per terra mi getto e grido e fremo o giorni orrendi in così verde tate ai per la via odo non lunge il solitario canto dell'artigian che riede a tarda notte dopo i sollazzi al suo povero stello e fieramente mi si stringe il core a pensar come tutto al mondo passa e quasi orma non lascia ecco è fuggito il di festivo ed al festivo il giorno volgar succede e se ne porta il tempo ogni umano accidente or dov'è il suono di quei popoli antichi or dov'è il grido dei nostri avi famosi e il grande impero di quella Roma e l'armi e il fragorio che n'andò per la terra e l'oceano tutto è pace e silenzio e tutto posa il mondo e più di lor non si ragiona nella mia prima età quando s'aspetta bramosamente il dì festivo or poscia che egli era spento io doloroso in veglia premea le piume ed alla tarda notte un canto che suddia per i sentieri lontanando morire a poco a poco già similmente mi stringeva il cuore fine del componimento tredicesimo componimento quattordicesimo dei canti di Giacomo Leopardi questa registrazione LibriVox è di dominio pubblico alla luna oh graziosa luna io mi rammento che or volge l'anno sovra questo colle io venia pien d'angoscia a rimirarti e tu pendevi all'or su quella selva siccome or fai che tutta la rischiari ma nebuloso e tremolo dal pianto che mi sorgea sul ciglio alle mie luci il tuo volto apparia che travagliosa era mia vita ed è né cangia stile oh mia diletta luna e pur mi giova la ricordanza e il noverar le tate del mio dolore oh come grato occorre nel tempo giovanil quando ancor lungo la speme e breve alla memoria il corso il rimembrar delle passate cose ancor che triste e che la fanno duri fine del componimento quattordicesimo componimento quindicesimo dei canti di Giacomo Leopardi questa registrazione LibriVox è di dominio pubblico il sogno era il mattino e tra le chiuse imposte per lo balcone insinuava il sole nella mia cieca stanza il primo albore quando in sul tempo che più leve il sonno e più suave le pupille ad ombra stettemi al lato e riguardommi in viso il simulacro di colei che amore prima insegnommi e poi lasciommi in pianto morta non mi parea ma trista e quale degli infelici è la sembianza al capo appressommi la destra e sospirando vivi mi disse e ricordanza alcuna serbi di noi d'onde risposi e come vieni o cara beltà quanto d'è quanto di te mi dolse e duol ne mi credea che risaper tu lo dovessi e questo facea più sconsolato il dolor mio ma sei tu per lasciarmi un'altra volta io no gran tema or dimmi e che t'avvenne sei tu quella di prima e che ti strugge internamente oblivione ingombra i tuoi pensieri e gli avviluppa il sonno disse colei son morta e mi vedesti l'ultima volta or son più lune immensa doglia m'oppresse a queste voci il petto e la seguì nel fior degli anni estinta quand'è il viver più dolce e pria che il core certo si renda com'è tutta in darno l'umana speme a desiar colei che d'ogni affanno il trage a poco andare legro mortal ma sconsolata arriva la morte ai giovanetti e duro il fato di quella speme che sotterra è spenta vano è saper quel che natura sconde agli inesperti della vita e molto all'immatura sapienza il cieco dolor prevale oh sfortunata oh cara taci taci diss'io che tu mi schianti con questi detti il cor dunque sei morta oh mia diletta ed io son vivo ed era pur fisso in ciel che quei sudori estremi con testa cara e tenerella salma provar dovessi a me restasse in terra questa misera spoglia oh quante volte in ripensar che più non vivi e mai non avverrà ch'io ti ritrovi al mondo creder non posso ahi ahi che cosa è questa che morte s'addimanda oggi per prova intenderlo potessi e il capo inerme agli atroci del fato odi sottrarre giovane son ma si consuma e perde la giovanezza mia come vecchiezza la qual pavento eppur me lungi assai ma poco da vecchiezza si discorda il fior dell'età mia nascemo al pianto disse ambedue felicità non rise al viver nostro e dilettossi il cielo dei nostri affanni or se di pianto il ciglio soggiunsi e di pallor velato il viso per la tua dipartita e se d'angoscia porto gravi dal cor dimmi d'amore favilla alcuna o di pietà già mai verso il miseramante il cor tassalse mentre vivesti io disperando allora e sperando trae alle notti e i giorni oggi nel vano dubitar si stanca la mente mia che se una volta sola dolor ti strinse di mia negra vita non melcelar ti prego e mi soccorra la rimembranza or che il futuro è tolto ai nostri giorni e quella ti conforta o sventurato io di pietà de avara non ti fui mentre vissi ed or non sono che fui misera anch'io non far querela di questa infelicissima fanciulla per le sventure nostre e per l'amore che mi strugge esclamai per lo diletto nome di giovanezza e la perduta speme dei nostri di concedi o cara che la tua destra io tocchi ed ella in atto soave e tristo la porgeva or mentre di baci la ricopro e d'affannosa dolcezza palpitando all'anelante seno la stringo di sudore il volto fervea il petto nelle fauci stava la voce al guardo traballava il giorno quando colei teneramente affissi gli occhi negli occhi miei già scordi o caro disse che di beltà son fatta ignuda e tu d'amore o sfortunato in darno ti scaldi e fremi or finalmente addio nostre misere menti e nostre salme son disgiunte in eterno a me non vivi e mai più non vivrai già ruppe il fato la fe che mi giurasti all'or d'angoscia gridar volendo e spasimando e pregne di sconsolato pianto le pupille dal sonno mi disciolsi ella negli occhi pur mi restava e nell'incerto raggio del sol vederla io mi credeva ancora fine del componimento quindicesimo componimento sedicesimo dei canti di Giacomo Leopardi questa registrazione LibriVox è di dominio pubblico la vita solitaria la mattutina pioggia allor che l'ale battendo esulta nella chiusa stanza la gallinella e dal balcone s'affaccia l'abitator dei campi e il sol che nasce i suoi tremoli rai fra le cadenti stille saetta alla capanna alla capanna mia dolcemente picchiando mi risveglia e sorgo e i lievi nugoletti e il primo degli augelli sussurro e l'aura fresca e le ridenti piagge benedico poiché voi cittadine in fauste mura vidi e conubbi assai là dove segue odio al dolor compagno è doloroso io vivo e tal morrò dè tosto alcuna benché scarsa pietà pur mi dimostra natura in questi lochi un giorno o quanto verso me più cortese e tu pur volgi dai miseri lo sguardo e tu sdegnando le sciagure e gli affanni alla reina felicità servi o natura in cielo in terra amico agli infelici alcuno e al rifugio non resta altro che il ferro talor massido in solitaria parte sovra un rialto al margine d'un lago di taciturne piante incoronato ivi quando il meriggio in ciel si volve la sua tranquilla imago il sol dipinge ed erba o foglia non si crolla al vento e non onda incresparsi e non ci cala strider né batter penna ogello in ramo né farfalla ronzar né voce o moto da presso né da lunge odi né vedi ti è in quelle rive altissima quiete ond'io quasi me stesso e il mondo oblio sedendo in moto e già mi par che sciolte giaccian le membra mie né spirto o senso più le commova e l'or quiete antica così lenzie del loco si confonda amore amore assai lungi volasti dal petto mio che fu sì caldo un giorno anzi rovente con sua fredda mano lo strinse la sciaura e in ghiaccio è volto nel fior degli anni mi sovviende il tempo che mi scendesti in seno era quel dolce e irrevocabil tempo allor che s'apre al guardo giovanil questa infelice scena del mondo e gli sorride in vista di paradiso al garzoncello il core di vergine speranza e di desio balza nel petto e già s'accinge all'opera di questa vita come a danza o gioco il misero mortal ma non si tosto amor di te m'accorsi e il viver mio fortuna avea già rotto ed a questi occhi non altro convenia che il pianger sempre pur se talvolta per le piagge apriche sulla tacita aurora o quando al sole brillano i tetti e i poggi e le campagne scontro di vaga donzelletta il viso o qualor nella placida quiete d'estiva notte il vagabondo passo di rincontro alle ville soffermando l'erma terra con templo e di fanciulla che all'opere di sua man la notte aggiunge odo sonar nelle romite stanze larguto canto a palpitarsi move questo mio cor di sasso ahi ma ritorna tosto al ferreo sopor che è fatto e strano ogni moto soave al petto mio o cara luna al cui tranquillo raggio danzan le lepri nelle selve e duolsi alla mattina il cacciator che trova l'orme intricate e false e dai covili error vario lo svia salve o benigna delle notti reina infesto scende il raggio tuo fra macchie e balze o dentro a deserti edifici in sull'acciaro del pallido ladron cateso orecchio il fragor delle rote e dei cavalli da lungi osserva o il calpestio dei piedi sulla tacita via poscia improvviso col suon dell'armi e con la rauca voce e col funereo ceffo il core agghiaccia al passegger cui semivivo e nudo lascia in breve tra sassi infesto occorre per le contrade cittadine il bianco tuo lume al drudo vil che degli alberghi va radendo le mura e la secreta ombra seguendo e resta e si spaura delle ardenti lucerne e degli aperti balconi infesto alle malvagie menti a me sempre benigno il tuo cospetto sarà per queste piagge ove non altro che lieti colli e spaziosi campi m'apri alla vista ed ancor io soleva ben ch'innocente io fossi il tuo vezzoso raggio accusar negli abitati lochi quand'ei m'offriva il guardo umano e quando scopriva umani aspetti al guardo mio or sempre loderollo o ch'io ti miri veleggiar tra le nubi o che serena dominatrice dell'etereo campo questa flebil riguardi umana sede me spesso rivedrai solingo e muto errar pe boschi e per le verdi rive o seder sovra l'erbe assai contento se core e lena a sospirar ma vanza fine del componimento sedicesimo componimento diciassettesimo dei canti di giacomo leopardi questa registrazione libri vox è di dominio pubblico consalvo presso alla fin di sua dimora in terra giacea consalvo disdegnoso un tempo del suo destino or già non più che a mezzo il quinto lustro gli pendea sul capo il sospirato oblio qual da gran tempo così giacea nel funeral suo giorno dai più diletti amici abbandonato camico in terra a lungo andar nessuno resta a colui che della terra è schivo pur gli era al fianco da pietà condotta a consolare il suo deserto stato quella che sola e sempre era gli amenti per divina beltà famosa Elvira conscia del suo poter conscia che un guardo suo lieto un detto d'alcun dolce ha sperso ben mille volte ripetuto e mille nel costante pensier sostegno e cibo esser solea dell'infelice amante benché nulla d'amor parola udita avessella da lui sempre in quell'alma era del gran desio stato più forte un sovrano timor così l'avea fatto schiavo e fanciullo il troppo amore ma ruppe al fin la morte il nodo antico alla sua lingua poiché certi i segni sentendo di quel dì che l'uomo discioglie lei già mossa partire presa per mano e quella man bianchissima stringendo disse tu parti e l'ora o mai ti sforza Elvira addio non ti vedrò ch'io creda un'altra volta ordunque addio ti rendo qual maggior grazia mai delle tue cure dar possa il labbro mio premio da ratti chi può se premio ai pii dal ciel si rende in pallidia la bella e il petto anelo udendole si fea che sempre stringe all'uomo il cor doliosamente ancora che stranio sia che si diparte e dice addio per sempre e contraddir voleva dissimulando l'appressar del fato al moribondo ma il suo dir prevenne quegli e soggiunse desiata e molto come sai ripregata a me discende non temuta la morte e lieto apparmi questo ferà il mio di pesami è vero che te perdo per sempre oimè per sempre parto da te mi si divide il core in questo dir più non vedrò quegli occhi né la tua voce udrò dimmi ma pria di lasciarmi in eterno Elvira un bacio non vorrai tu donarmi un bacio solo in tutto il viver mio grazia che chiega non si nega chi muor né già vantarmi potrò del dono io se mi spento a cui straniera man le labbra oggi fra poco eternamente chiuderà ciò detto con un sospiro alla dorata destra le fredde labbra supplicando affisse stette sospesa e pensierosa in atto la bellissima donna e fiso il guardo di mille vezi sfavillante in quello tenea dell'infelice uve l'estrema lacrima rilucea né di elle il core disprezzarla dimanda e il mesto addio rinacerbir col niego anzi la vinse misericordia dei ben noti ardori e quel volto celeste e quella bocca già tanto desiata e per molt'anni argomento di sogno e di sospiro dolcemente appressando al volto afflitto e scolorato dal mortale affanno più baci e più tutta benigna e in vista d'alta pietà sulle convulse labbra del trepido rapito amante impresse che divenisti allora quali appariro vita morte sventura agli occhi tuoi fuggitivo con salvo egli la mano ch'ancor tenea della diletta elvira postasi al cor che gli ultimi battea palpiti della morte e dell'amore oh disse elvira elvira mia ben sono in sulla terra ancor ben quelle labbra fur le tue labbra e la tua mano io stringo ahi vision d'estinto o sogno o cosa incredibil mi par d'è quanto elvira quanto debbo alla morte ascoso innanzi non ti fu l'amor mio per alcun tempo non a te non altrui che non si cela vero amore alla terra assai palese agli atti al volto sbigottito agli occhi ti fu ma non ai detti ancora e sempre muto sarebbe l'infinito affetto che governa il cor mio se non l'avesse fatto ardito il morir morrò contento del mio destino mai né più mi dolgo caprii le luci al di non vissi in darno poscia che quella bocca la mia bocca premer fu dato anzi felice stimo la sorte mia due cose belle ha il mondo amore e morte all'una il ciel mi guida in sul fior dell'età nell'altro assai fortunato mi tengo ah se una volta solo una volta il lungo amor quieto e pago avessi tu fora la terra fatta quindi per sempre un paradiso ai cangiati occhi miei fin la vecchiezza la borrita vecchiezza avrei sofferto con riposato cor che a sostentarla bastato sempre il rimembrar sarebbe d'un solo istante e il dir felice io fui sovra tutti i felici ahi ma cotanto esser beato non consente il cielo a natura terrena amar tant'oltre non è dato con gioia e ben per patto in poter del carnefice ai flagelli alle ruote alle faci ito volando sarei dalle tue braccia e ben disceso nel paventato sempiterno scempio oh elvira elvira oh lui felice oh sovra gli immortali beato a cui tu schiuda il sorriso d'amor felice appresso chi per te sparga con la vita il sangue lice lice al mortal non è già sogno come stimai gran tempo ahi lice in terra provar felicità ciò seppi il giorno che fiso io ti mirai ben per mia morte questo m'accadde e non però quel giorno con certo cor giammai fra tante ambasce quel fiero giorno biasimar sostenni or tu vivi beata e il mondo abella elvira mia col tuo sembiante alcuno non l'amerà quant'io l'amai non nasce un altrettale amor quanto d'è quanto dal misero consalvo in sì gran tempo chiamata fosti e lamentata e pianta come al nome delvira in cor gelando in palidir come tremar sonuso all'amaro calcar della tua soglia a quella voce angelica all'aspetto di quella fronte io ch'al morir non tremo ma l'alena e la vita or vengono meno agli accenti d'amor passato è il tempo né questo di rimemorarme dato elvira elvira addio con la vita alfavilla la tua diletta immagine si parte dal mio cor finalmente addio se grave non ti fu quest'affetto al mio feretro di mani all'annottare manda un sospiro tacque né molto andò che a lui col suono mancò lo spirito e innanzi sera il primo suo di felice gli fuggia dal guardo fine del componimento diciassettesimo componimento diciottesimo dei canti di Giacomo Leopardi questa registrazione LibriVox è di dominio pubblico alla sua donna cara beltà che amore lunge mi inspiri o nascondendo il viso fuor se nel sonno il core ombra diva mi scuoti o nei campi ove splenda più vago il giorno e di natura il riso forse tu l'innocente secol beasti che da loro ha nome or leve intra la gente anima voli o te la sorte avara ch'a noi t'asconde agli avenir prepara viva mirarti o mai nulla speme m'avanza s'allor s'allor non fosse allor che ignudo e solo per novo calle a peregrina stanza verrà lo spirto mio già sul novello aprir di mia giornata incerta e bruna te viatrice in questo arido suolo io mi pensai ma non è cosa in terra che ti somigli e s'anco pare alcuna ti fosse al volto agli atti alla favella s'aria così conforme assai men bella fraco tanto dolore quanto all'umana età propose il fato se vera e quale il mio pensier ti pinge alcun tamasse in terra a lui pur fora questo viver beato e ben chiaro veggio siccome ancora seguir loda e virtù qual ne primanni l'amor tuo mi farebbe or non aggiunse il ciel nullo conforto ai nostri affanni e teco la mortal vita saria simile a quella che nel cielo india per le valli ove suona del faticoso agricoltore il canto ed io seguo e mi lagno del giovanile error che m'abbandona e per l'ipoggi ov'io rimembro e piagno i perduti desiri e la perduta speme dei giorni miei di te pensando a palpitar mi sveglio e potess'io nel secol tetro e in questo aer nefando l'alta specie serbar che dell'imago poi che del ver m'è tolto assai ma pago se dell'eterne idee l'una sei tu cui di sensibil forma sdegni l'eterno senno esser vestita e fra caduche spoglie provar gli affanni di funere a vita o s'altra terra nei supremi giri fra mondi innumerabili t'accoglie e più vaga del sol prossima stella ti raggia e più benigno etere spiri di qua dove son gli anni infausti e brevi questo dignoto amante inno ricevi fine del componimento diciottesimo componimento diciannovesimo dei canti di Giacomo Leopardi questa registrazione LibriVox è di dominio pubblico al conte Carlo Pepoli questo affannoso e travagliato sonno che noi vita nomiam come sopporti Pepoli mio di che speranze il core vai sostentando in che pensieri in quanto o gioconde o moleste o predispensi l'ozio che ti lasciar gli avi remoti grave retaggio e faticoso è tutta in ogni umano stato ozio la vita se quell'oprar quel procurar che ha degno obietto non intende o che all'intento giunger mai non potria ben si conviene ozioso nomar la schiera industre cui franger glebe o curar piante e greggi vede l'alba tranquilla e vede il vespro se oziosa dirai da che sua vita è per campar la vita e per sé sola la vita all'uomo non ha pregio nessuno dritto e vero dirai le notti e i giorni traggia in ozio il nocchiero ozio il perenne sudarne le officine ozio le veggie sonde guerrieri e il perigliar nell'armi e il mercatante avaro in ozio vive che non a sé non ad altrui la bella felicità cui solo agogna e cerca la natura mortal veruno acquista per cura o per sudor vecchia o periglio pure all'aspro desire onde immortali già sempre in fin dal dì che il mondo nacque da esser beati sospiraro in darno di medicina in loco apparecchiate nella vita infelice avea natura necessità diverse a cui non senza opre e pensier si provvedessi e pieno poi che lieto non può corresse il giorno all'umana famiglia onde agitato e confuso il desio men loco avesse al travagliar nel cor così de bruti la progenia infinita a cui pur solo ne men vano che a noi vive nel petto desio d'esser beati a quello intenta che a lor vita è mestier di noi men tristo condursi scopre e men gravoso il tempo né la lentezza a cagionar dell'ore ma noi che il viver nostro all'altrui mano provveder commettiamo una più grave necessità cui provveder non puote altri che noi già senza tedio e pena non adempiam necessitate io dico di consumar la vita improba invitan necessità cui non tesoro accolto non di greggi dovizia o pingui campi non aula puote e non purpure o manto sottrar l'umana prole or saltri a sdegno i voti anni prendendo e la superna luce odiando l'omicida mano i tardi fati a prevenir condotto in sé stesso non torce al duro morso della brama insanabile che in vano felicità richiede esso da tutti lati cercando mille inefficaci medicine procaccia onde quell'una cui natura apprestò mal si compensa lui delle vesti e delle chiome il culto e degli atti e dei passi e i vani studi di cocchie e di cavalli e le frequenti sale e le piazze rumorose e gli orti lui giochi e cene e invidiate danze tengono la notte e il giorno a lui dal labbro mai non si parte il riso ai ma nel petto nel limo petto grave salda immota come colonna adamantina siede noia immortale incontro a cui non puote vigor di giovanezza e non la crolla dolce parola di rosato labbro e non lo sguardo tenero tremante di due nere pupille il caro sguardo la più degna del ciel cosa mortale altri quasi a fuggir volto la trista umana sorte in cangiar terre e climi l'età spendendo e mari e poggi errando tutto tutto l'orbe trascorre ogni confine degli spazi che all'uom negli infiniti campi del tutto la natura aperse peregrinando aggiunge ahi ahi s'asside sull'alte prue la negra cura e sotto ogni clima ogni ciel si chiama in darno felicità vive tristezza e regna avvi chi le crudeli opre di marte si elegge a passar l'ore e nel fraterno sangue la man antinge per ozio ed avvi chi d'altrui danni si conforta e pensa con far misero altrui far sé mentristo sì che nocendo usar procaccia il tempo e chi virtute o sapienza ed arti perseguitando e chi la propria gente conculcando e le strane o di remoti lì riturbando la quiete antica col mercatar con l'armi e con le frodi la destinata sua vita consuma te più mite desio cura più dolce reggia nel fior di gioventù nel bello april degli anni altrui giocondo e primo dono del ciel ma grave amaro infesto a chi patria non ha te punge e move studio dei carmi e di ritrar parlando il bel che raro e scarso e fuggitivo appar nel mondo e quel che più benigna di natura e del ciel fecondamente a noi la vaga fantasia produce e il nostro proprio error ben mille volte fortunato colui che la caduca virtù del caro immaginar non perde per volger danni a cui serbare eterna la gioventù del cor diedero i fati che nella ferma e nella stanca etade così come solea nell'età verde in suo chiuso pensier natura a bella morte deserto a viva a te conceda tanta ventura il ciel ti faccia un tempo la favilla che il petto oggi ti scalda di poesia canuto amante io tutti della prima stagione i dolci inganni mancar già sento e di le guarda gli occhi le dilettose immagini che tanto amai che sempre infino allora estrema mi fieno a ricordar bramate e piante or quando al tutto irrigidito e freddo questo petto sarà né degli aprichi campi il sereno e solitario riso né degli augelli matutini il canto di primavera né per colli e piagge sotto limpido ciel tacita luna commoverammi il cor quando mi fia ogni beltate o di natura odarte fatta inanime e muta ogni alto senso ogni tenero affetto ignoto e strano del mio solo conforto all'orme indico altri studi mendolci in chi riponga l'ingrato avanzo della ferrea vita e leggerò l'acerbo vero i ciechi destini investigar delle mortali e delle eterne cose a che prodotta a che d'affanni e di miserie carca l'umana stirpe a quale ultimo intento lei spinga il fato e la natura a cui tanto nostro dolor di letti o giovi con quali ordini e leggi a che si volva questo arcano universo il qual di lode colmano i saggi io d'ammirar son pago in questo specolar gli ozzi traendo verrò che conosciuto ancorché tristo a suoi diletti il vero e se del vero ragionando talor fieno alle genti o malgrati i miei detti o non intesi non mi dorrò che già del tutto il vago desio di gloria antico in me fia spento vana diva non pur ma di fortuna ed il fato ed amor diva più cieca fine del componimento diciannovesimo componimento ventesimo dei canti di giacomo leopardi questa registrazione libri vox è nel dominio pubblico il risorgimento credei ch'al tutto fossero in me sul fior degli anni mancati i dolci affanni della mia prima età i dolci affanni i teneri moti del cor profondo qualunque cosa al mondo grato il sentir ci fa quante querele e lacrime sparsi nel nuovo stato quando al mio cor gelato prima il dolor mancò mancar gli usati palpiti l'amor mi venne meno e rigidito il seno di sospirar cessò piansi spogliata esanime fatta per me la vita la terra inaridita chiusa in eterno gel deserto il dì la tacita notte più sola e bruna spenta per me la luna spente le stelle in ciel pur di quel pianto origine era l'antico affetto nell'intimo del petto ancor viveva il cor chiedea l'usate immagini la stanca fantasia e la tristezza mia era dolore ancor fra poco in me quell'ultimo dolore anco fu spento e di più far lamento valor non mi restò giacqui insensato attonito non dimandai conforto quasi perduto e morto il cor s'abbandonò qual fui quando dissimile da quel che tanto ardore che si beato errore nutrii nell'alma un di la rondinella vigile alle finestre intorno cantando al novo giorno il cor non mi ferì non all'autunno pallido in solitaria villa la vespertina squilla il fuggitivo sol in van brillare il vespero vidi per muto in van sono la valle del flebile usignol e voi pupille tenere sguardi furtivi erranti voi de gentili amanti primo immortale amor ed alla mano offertami candida ignuda mano foste voi pure in vano al duro mio sopor d'ogni dolcezza vedovo tristo ma non turbato ma placido il mio stato il volto era seren desiderato il termine avrei del viver mio ma spento era il desio nello spossato sen qual dell'età decrepita l'avanzo ignudo e vile io conducea l'aprile degli anni miei così così quegli ineffabili giorni o mio cor traevi che si fugaci e brevi il cielo a noi sortì chi dalla grave immemore quiete or mi ridesta che virtù nuova è questa questa che sento in me moti soavi immagini palpiti error beato per sempre a voi negato questo mio cor non è siete pur voi quell'unica luce dei giorni miei gli affetti che io perdei nella novella età se al ciel sai verdi margini ovunque il guardo mira tutto un dolor mi spira tutto un piacer mi dà meco ritorna a vivere la piaggia il bosco il monte parla al mio core il fonte meco favella il mar chi mi ridona il piangere dopo cotanto blio e come al guardo mio cangiato il mondo appar forse la speme o povero mio cor ti volse un riso hai della speme il viso io non vedrò mai più propri mi diede i palpiti natura e i dolci inganni sopiro in me gli affanni l'ingenita virtù non l'annullar non vinsela il fato e la sventura non con la vista impura l'infausta verità dalle mie vaghe immagini so ben che la discorda so che natura è sorda che miserar non sa che non del ben sollecita fu ma dell'esser solo perché ci serbi al duolo or d'altro a lei non cal so che pietà fra gli uomini il misero non trova che lui fuggendo a prova schernisce ogni mortal che ignora il tristo secolo gli ingegni e le virtudi che manca ai degni studi gli ignuda gloria ancor e voi pupille tremule voi raggio sovrumano so che splendete invano che in voi non brilla amor nessuno ignoto ed intimo affetto in voi non brilla non chiude una favilla quel bianco petto in sé anzi d'altrui le tenere cure suol porre in gioco ed un celeste loco disprezzo è la mercè pur sento in me rivivere gli inganni aperti e noti ed e suoi propri moti si maraviglia il sen da te mio cor quest'ultimo spirto e l'ardor natio ogni conforto mio solo da te mi vien mancano il sento all'anima alta gentile e pura la sorte la natura il mondo e la beltà ma se tu vivi o misero se non concedi al fato non chiamerò spietato chi lo spirar mi dà fin del componimento ventesimo componimento ventunesimo dei canti di Giacomo Leopardi questa registrazione LibriVox è di dominio pubblico a Silvia Silvia rimembre ancora quel tempo della tua vita mortale quando beltà splendea negli occhi tuoi ridenti e fuggitivi e tu lieta e pensosa illimitare di gioventù salivi sonavan le quiete stanze e le vie d'intorno al tuo perpetuo canto allor che all'opera femminile intenta sedevi assai contenta di quel vago avvenir che in mente avevi era il maggio doroso e tu solevi così menare il giorno io gli studi leggiadri talor lasciando e le sudate carte uve il tempo mio primo e di me si spendea la miglior parte d'in sui veroni del paterno ostello porgea gli orecchi al suon della tua voce id alla man veloce che percorrea la faticosa tela mirava il ciel sereno le vie dorate e gli orti e quinci il mar da lungi e quindi il monte lingua mortal non dice quel ch'io sentiva in seno che pensieri soavi che speranze che cori o silvia mia quale a loro ci apparia la vita umana e il fato quando sovvie mi dico tanta speme un affetto mi preme acerbo e sconsolato e torna mia doler di mia sventura o natura o natura perché non rendi poi quel che prometti a loro perché di tanto inganni i figli tuoi tu pria che l'erba inaridisse il verno da chiuso morbo combattuta e vinta perivi o tenerella e non vedevi il fior degli anni tuoi non ti molceva il core la dolce lode or delle negre chiome or degli sguardi innamorati e schivi né teco le compagne ai dì festivi ragionavan d'amore anche peria fra poco la speranza mia dolce agli anni miei anche negaro i fati la giovanezza ai come come passata sei cara compagna dell'età mia nuova mia lacrimata speme questo è quel mondo questi i diletti l'amor l'opere gli eventi onde cotanto ragionammo insieme questa la sorte dell'umane genti all'apparir del vero tu misera cadesti e con la mano la fredda morte ed una tomba ignuda mostravi di lontano fine del componimento ventunesimo componimento ventiduesimo dei canti di Giacomo Leopardi questa registrazione LibriVox è di dominio pubblico Le ricordanze vaghe stelle dell'ursa io non credea tornare ancora per uso a contemplarvi sul paterno giardino scintillanti e ragionar con voi dalle finestre di questo albergo dove abitai fanciullo e delle gioie mie vidi la fine quante quante immagini un tempo e quante fole creò mi nel pensier l'aspetto vostro e delle luci a voi compagne allora che tacito seduto in verde zolla delle sere io solea passare gran parte mirando il cielo ed ascoltando il canto della rana rimota alla campagna e la lucciola errava appole siepi e in sul aiuole sussurrando al vento i viali odorati e di cipressi là nella selva e sotto al patrio tetto suonavano voci alterne e le tranquille opere dei serbi e che pensieri immensi che dolci sogni mi spirò la vista di quel lontano mar quei monti azzurri che di qua scopro e che varcare un giorno io mi pensava arcani mondi arcana felicità fingendo al viver mio ignaro del mio fato e quante volte questa mia vita dolorosa e nuda volentier con la morte avrei cangiato né mi diceva il cor che l'età verde sarei dannato a consumare in questo natio borgo selvaggio intra una gente zotica vil cui nomi strani e spesso argomento di riso di trastullo son dottrina e saper che m'odia e fugge per invidia non già che non mi tiene maggior di sé ma perché tale estima ch'io mi tenga in cor mio se ben di fuori a persona giammai non ne fosse igno qui passo gli anni abbandonato occulto senza amor senza vita ed aspro a forza tra lo stuol de malevoli divengo qui di pietà mi spoglio e di virtùi e sprezzator degli uomini mi rendo per la greggia coappresso e intanto vola il caro tempo giovanile più caro che la fama e l'allor più che la pura luce del giorno e l'ospirar ti perdo senza un diletto inutilmente in questo soggiorno disumano intra gli affanni o dell'arida vita unico fiore viene il vento recando il suon dell'ora dalla torre del borgo era conforto questo suon mi rimembra alle mie notti quando fanciullo nella buia stanza per assidui i terrori io vigilava sospirando il mattino qui non è cosa ch'iovegga o senta onde un'immagine dentro non torni e un dolce rimembrar non sorga dolce per sé ma con dolor sottentra il pensier del presente un vandesio del passato ancor tristo e il dire io fui quella loggia colà volta agli estremi raggi del dì queste dipinte mura quei figurati armenti e il sol che nasce su romita campagna agli ozzi miei pur ser mille di letti allor che al fianco m'era parlando il mio possente errore sempre sempre ovvio fossi in queste sale antiche al chiaror delle nevi intorno a queste ampie finestre sibilando il vento rimbombaro i sollazzi e le festose mie voci al tempo che l'acerbo indegno mistero delle cose a noi si mostra pien di dolcezza indelibata intera il gazzoncelle come inesperto amante la sua vita ingannevole vagheggia e celeste beltà fingendo ammira o speranze speranze a meni inganni della mia prima età sempre parlando ritorno a voi che per andar di tempo per variar d'affetti e di pensieri ubliarvi non so fantasmi intendo son la gloria e l'onore di letti e beni mero desio non ha la vita un frutto inutile miseria e se ben voti son gli anni miei se ben deserto oscuro il mio stato mortal poco mi toglie la fortuna ben veggo ahi ma a qual volta a voi ripenso o mie speranze antiche ed a quel caro immaginar mio primo indi riguardo il viver mio civile e si dolente e che la morte è quello che dico tanta speme oggi m'avanza sento serrarmi il cor sento che al tutto consolarmi non so del mio destino e quando pur questa invocata morte sarami allato e sarà giunto il fine della sventura mia quando la terra mi fia straniera valle e dal mio sguardo fuggirà l'avvenir di voi per certo risovverrammi e quelli mago ancora sospirar mi farà farammi acerbo l'esser vissuto in darno e la dolcezza del di fatal tempererà d'affanno e già nel primo giovanil tumulto di contenti d'angoscia e di desio morte chiamai più volte e lungamente mi sedetti colà sulla fontana pensoso di cessar dentro quell'acque la speme e il dolor mio poscia per cieco malor condotto della vita in forse pianse la bella giovanezza e il fiore dei miei poveri di che si per tempo cadeva e spesso all'ore tarde assiso sul conscio letto dolorosamente alla fioca lucerna poetando lamentai cosilenzi e con la notte il fuggitivo spirto e da me stesso in sul languir cantai funereo canto chi rimembrar vi può senza sospiri o primo entrar di giovinezza o giorni vezzosi inenarrabili allorquando al rapito mortal primieramente sorridon le donzelle a gara a gara intorno ogni cosa sorride invidia tace non desta ancora o verbenigna e quasi inusitata maraviglia il mondo la destra soccorrevole gli porge scusa gli errori suoi festeggia il novo suo venirne la vita ed inchinando mostra che per signor l'accolga e chiami fugaci giorni assomigliar d'un lampo son dileguati e qual mortale ignaro disventura esser può se a lui già scorsa quella vaga stagion se il suo buon tempo se giovanezza ah e giovanezza è spenta o nerina e di te e forse non odo questi luoghi parlar caduta forse dal mio pensier sei tu dove sei gita che qui sola di te la ricordanza trovo dolcezza mia più non ti vede questa terra natale quella finestra onde eri osata favellarmi ed onde mestori luce delle stelle il raggio è deserta ove sei che più non odo la tua voce sonar siccome un giorno quando soleva ogni lontano accento del labbro tuo che a me giungesse il volto scolorarmi altro tempo i giorni tuoi furo mio dolce amor passasti ad altri il passar per la terra oggi è sortito e l'abitar questi odorati colli ma rapida passasti e come un sogno fu la tua vita ivi danzando in fronte la gioia ti splendea splendea negli occhi quel confidente immaginar quel lume di gioventù quando spegnea lì il fato e giacevi hai nerina in cor mi regna l'antico amor se a feste anche talvolta se a radunanze io muovo infra me stesso dico o nerina a radunanze a feste tu non ti accunci più tu più non muovi se torna maggio e ramoscelli e suoni van gli amanti recando alle fanciulle dico nerina mia per te non torna primavera giammai non torna amore ogni giorno sereno ogni fiorita piaggia chi io miro ogni goder chi io sento dico nerina or più non gode i campi l'aria non mira hai tu passasti eterno sospiro mio passasti e fia compagna d'ogni mio vago immaginar di tutti i miei teneri sensi i tristi e cari moti del cor la rimembranza acerba fine del componimento ventiduesimo componimento ventitraesimo dei canti di Giacomo Reopardi questa registrazione LibriVox è di dominio pubblico canto notturno di un pastore errante dell'Asia che fai tu luna in celle dimmi che fai silenziosa luna sorgi la sera e vai contemplando i deserti indi ti posi ancor non sei tu paga di riandare i sempiterni calli ancor non prendi a schivo ancor sei vaga di mirar queste valli somiglia alla tua vita la vita del pastore sorge in sul primo albore muove la greggia oltre pel campo e vede greggi fontane ed erbe poi stanco si riposa in sulla sera altro mai non ispera dimmi o luna a che vale al pastor la sua vita la vostra vita a voi dimmi ove tende questo vagarmio breve il tuo corso immortale vecchiere il bianco infermo mezzo vestito e scalzo con gravissimo fascio in sulle spalle per montagna e per valle per sassi acuti ed altarena e fratte al vento alla tempesta e quando avvampa l'ora e quando poi gela corre via corre anela varca torrenti e stagni cade risorge e più e più s'affretta senza posa o ristoro l'acero sanguinoso in finca arriva colà dove la via e dove il tanto affaticar fu volto abisso orrido immenso ovei precipitando il tutto oblia vergine luna tale è la vita mortale nasce l'uomo a fatica ed è rischio di morte il nascimento prova pena e tormento per prima cosa e in sul principio stesso la madre e il genitore il prende a consolar dell'esser nato poi che crescendo viene l'uno e l'altro il sostiene e via pur sempre con atti e con parole studiasi farli core e consolarlo dell'umano stato altro ufficio più grato non si fa da parenti alla lor prole ma perché dare al sole perché reggere in vita chi poi di quella consolar convenga se la vita è sventura perché da noi si dura intatta luna tale è lo stato mortale ma tu mortal non sei e forse del mio dir poco ti cale pur tu solinga eterna peregrina che si pensosa sei tu forse intendi questo viver terreno il patir nostro il sospirar che sia che sia questo morir questo supremo scolorar del sembiante e perir della terra e venir meno ad ogni usata amante compagnia e tu certo comprendi il perché delle cose e vedi il frutto del mattin della sera del tacito infinito andar del tempo tu sai tu certo a qual suo dolce amore rida la primavera a chi giovi l'ardore che procacci il verno co' suoi ghiacci mille cose sai tu mille discopri che son celate al semplice pastore spesso quando io ti miro star così muta in sul deserto piano che in suo giro lontano al ciel confina o ver con la mia greggia seguirmi viaggiando a mano a mano e quando miro in cielo arder le stelle dico fra me pensando a che tante facelle che fa l'aria infinita e quel profondo infinito seren che vuol dire questa solitudine immensa ed io che sono così me coragiono e della stanza smisurata e superba e dell'innumerabile famiglia poi di tanto adoprar di tanti moti d'ogni celeste ogni terrena cosa girando senza posa per tornare sempre là d'onde son mosse uso alcuno alcun frutto indovinare non so ma tu per certo giovinetta immortal conosci il tutto questo io conosco e sento che degli eterni giri che dell'esser mio frale qualche bene o contento avrà forse altri a me la vita è male o greggia mia contenta e gran parte dell'anno senza noia consumi in quello stato ed io pur seggo sovra l'erbe all'ombra e un fastidio mi ingombra la mente ed uno sprong quasi mi punge sì che sedendo più che mai son lunghe da trovar pace o loco e pur nulla non bramo e non ho fino a qui cagion di pianto quel che tu goda o quanto non so già dir ma fortunata sei ed io godo ancor poco o greggia mia né di ciò sol milagno se tu parlar sapessi io chiederei dimmi perché giacendo a bellagio ozioso s'appaga ogni animale me s'io giaccia in riposo il tedio assale forse s'avessi io l'ale da volar su le nubi e noverar le stelle ad una d'una o come il tuono errar di giogo in giogo più felice sarei dolce mia greggia più felice sarei candida luna o forse erra dal vero mirando all'altrui sorte il mio pensiero forse in qual forma in quale stato che sia dentro covile o cuna è funesto a chi nasce il di natale fine del componimento ventitreesimo componimento ventiquattresimo dei canti di Giacomo Leopardi questa registrazione LibriVox è di dominio pubblico la quiete dopo la tempesta passata è la tempesta od augelli far festa e la gallina tornata in sulla via che ripete il suo verso ecco il sereno rompe l'ada ponente alla montagna sgombrasi la campagna e chiaro nella valle il fiume appare ogni cor si rallegra in ogni lato risorge il romorio torna il lavoro usato l'artigiano a mirar l'umido cielo con l'opera in man cantando fassi in sull'uscio a prova viene fuor la femminetta a cor dell'acqua della novella piova e l'erbajuol rinnova di sentiero in sentiero il grido giornaliero ecco il sol che ritorna ecco sorride per l'ipoggi e le ville apre i balconi apre terrazzi e logge la famiglia e dalla via corrente odi lontano tintinio di sonagli il carro stride del passegger che il suo cammin repiglia si rallegra ogni core si dolce si gradita quando è comor la vita quando con tanto amore l'uomo a suoi studi intende o torna all'opere o cosa nova imprende quando de mali suoi men si ricorda piacer figlio d'affanno gioia vana che frutto del passato timore onde si scosse e paventò la morte chi la vita aborria onde in lungo tormento fredde tacite smorte sudar le genti e palpitar vedendo mossi alle nostre offese folgori nebbi e vento o natura cortese son questi i doni tuoi questi i diletti sono che tu porgi ai mortali uscir di pena è diletto fra noi pene tu spargi a larga mano il duolo spontaneo sorge e di piacer quel tanto che per mostro e miracolo talvolta nasce d'affanno è gran guadagno umana prole cara agli eterni assai felice se respirar ti lice d'alcun dolor beata se te d'ogni dolor morte risana fine del componimento ventiquattresimo componimento venticinquesimo dei canti di Giacomo Leopardi questa registrazione LibriVox è di dominio pubblico il sabato del villaggio la donzelletta viene dalla campagna in sul calar del sole col suo fascio dell'erba e reca in mano un mazzolin di rose e di viole onde siccome suole ornare ella si appresta di mani al di di festa il petto e il crine siede con le vicine sulla scala a filar la vecchierella incontro là dove si perde il giorno e novellando viene del suo buon tempo quando ai dì della festa ella si ornava ed ancora sana e snella solea danzar la sera intra di quei che be compagni dell'età più bella già tutta l'aria in bruna torna azzurro il sereno e torna all'ombre giù da colli e da tetti al biancheggiar della recente luna or la squilla da segno della festa che viene ed a quel suon di resti che il cor si riconforta i fanciulli gridando sulla piazzuola in frotta e qua e là saltando fanno un lieto rumore e intanto riede alla sua parca mensa fischiando il zappatore e seco pensa al di del suo riposo poi quando intorno è spenta ogni altra face e tutto l'altro tace odi il martel picchiare odi la sega del legnaiuol che veglia nella chiusa bottega alla lucerna e s'affretta e s'adopra di fornir l'opra anzi chiarir dell'alba questo di sette è il più gradito giorno pien di speme e di gioia di man tristezza e noia recheran lori e dal travaglio usato ciascuno in suo pensier farà ritorno garzoncello scherzoso cotesta età fiorita è come un giorno d'allegrezza pieno giorno chiaro sereno che precorre alla festa di tua vita godi fanciullo mio stato soave stagion lieta e cotesta altro dirti non vo ma la tua festa canco tardi a venir non ti sia grave fine del componimento venticinquesimo componimento ventiseiesimo dei canti di Giacomo Leopardi questa registrazione LibriVox è di dominio pubblico il pensiero dominante dolcissimo possente dominator di mia profonda mente terribile ma caro dono del ciel consorte ai lugubri miei giorni pensier che innanzi a me si spesso torni di tua natura arcana chi non favella il suo poter fra noi chi non sentì pur sempre che in dir gli effetti suoi le umane lingue il sentier proprio sprona par novo ad ascoltar ciò che ragiona come solinga è fatta la mente mia dall'ora che tu qui vi prendesti a far dimora ratto d'intorno intorno al par del lampo gli altri pensieri miei tutti si dileguar siccome torre in solitario campo tu stai solo gigante in mezzo a lei che divenute son fuor di te solo tutte l'opre terrene tutta intera la vita al guardo mio che intollerabil noia gli ozzi i commerci usati e divano piacer la vana spene allato a quella gioia gioia celeste che da te mi viene come da nudi sassi dello scabro appennino a un campo verde che lontan sorrida volge gli occhi bramoso il pellegrino tal io dal secco ed aspro mondano conversar vogliosamente quasi in lieto giardino a te ritorno e ristora i miei sensi il tuo soggiorno quasi incredibil parmi che la vita infelice e il mondo sciocco già per gran tempo assai senza te sopportai quasi intender non posso come d'altri desiri fuor ca te somiglianti altri sospiri giammai dall'or che impria questa vita che sia per prova intesi timor di morte non mi strinse il petto oggi mi pare un gioco quella che il mondo inetto tal'or lodando ognora abborre e trema necessitate estrema e se periglio appar con un sorriso le sue minacce a contemplar mafiso sempre i codardi e l'alme in generose abbiette ebbi in dispregio or punge ogni atto indegno subito ai sensi miei move l'alma ogni esempio dell'umana viltà subito a sdegno di questa età superba che di vote speranze si nutrica vaga di ciance e di virtù nemica stolta che l'util chiede e inutile la vita quindi più sempre di venir non vede maggior mi sento a scherno ho gli umani giudizi e il vario volgo a bei pensieri infesto e degno tuo disprezzator calpesto a quello onde tu muovi quale affetto non cede anzi qual'altro affetto se non quell'uno intra i mortali a sede avarizia superbia odio disdegno studio d'onor di regno che sono altro che voglie al paragon di lui solo un affetto vive tra noi quest'uno prepotente signore dieder le terne leggi all'uman core pregio non ha non ha ragion la vita se non per lui per lui che all'uomo è tutto sola discolpa il fatto che noi mortali in terra pose a tanto patir senz'altro frutto solo per cui talvolta non alla gente stolta al cor non vile la vita della morte è più gentile per cor le gioie tue dolce pensiero provar gli umani affanni e sostener molt'anni questa vita mortal fu non indegno ed ancor tornerei così qual son de nostri mali esperto verso un tal segno a incominciare il corso che tra le sabbie e tra il vipere o morso giammai finor si stanco per lo mortal deserto non venne a te che queste nostre pene vincer non mi paresse un tanto bene che mondo che mondo mai che nova immensità che paradiso è quello laddove spesso il tuo stupendo incanto parmi innalzar dov'io sott'altra luce che l'usata errando il mio terreno stato e tutto quanto il ver pongo in oblio tali sono credo i sogni degli immortali hai finalmente un sogno in molta parte onde si abbella il vero sei tu dolce pensiero sogno e palese error ma di natura infra i leggiadri errori divina sei perché si viva e forte che incontro al ver tenacemente dura e spesso al ver s'adegua né si dilegua pria che in grembo a morte e tu per certo o mio pensier tu solo vitale ai giorni miei cagion di letta d'infiniti affanni meco sarai per morte a un tempo spento ch'avvivi segni dentro l'alma io sento che in perpetuo signor dato mi sei altri gentili inganni soleami il vero aspetto più sempre infievolir quanto più torno a riveder colei della qual teco ragionando io vivo cresce quel gran diletto cresce quel gran delirio ond'io respiro angelica beltade parmi ogni più bel volto ovunque io miro quasi una finta imago il tuo volto imitar tu sola fonte d'ogn'altra leggiadria sola vera beltà parmi che sia da che ti vidi pria di qual mia seria cura ultimo obietto non fosti tu quanto del giorno è scorso ch'io di te non pensassi ai sogni miei la tua sovrana imago quante volte mancò bella qual sogno angelica sembianza nella terrena stanza nell'alte vie dell'universo intero che chiedo io mai che spero altro che gli occhi tuoi veder più vago altro più dolce aver che il tuo pensiero fine del componimento ventiseiesimo componimento ventisettesimo dei canti di Giacomo Leopardi questa registrazione LibriVox è di dominio pubblico amore e morte muor giovane colui che al cielo è caro menandro fratelli a un tempo stesso amore e morte ingenerò la sorte cose quaggiù sì belle altre il mondo non ha non han le stelle nasce dall'uno il bene nasce il piacer maggiore che per lo mar dell'essere si trova l'altra ogni gran dolore ogni gran male annulla bellissima fanciulla dolce a veder non quale la si dipinge la codarda gente gode il fanciullo amore accompagnar sovente e sorvolano insieme la via mortale primi conforti d'ogni saggio né cor fu mai più saggio che percosso d'amor né mai più forte sprezzò l'infausta vita né per altro signore come per questo a perigliar fu pronto cove tu porgi aita amor nasce il coraggio o si ridesta e sapiente in opre non in pensiero in van siccome suole divien l'umana prole quando novellamente nasce nel cor profondo un amoroso affetto languido e stanco insieme con esso in petto un desiderio di morir si sente come non so ma tale d'amor vero e possente è il primo effetto forse gli occhi spaura allora questo deserto a sé la terra forse il mortale inabitabil fatta vede o mai senza quella nova sola infinita felicità che il suo pensier figura ma per cagion di lei grave procella presentendo in suo cor brama quiete brama raccorsi in porto dinanzi al fier disio che già rughiando intorno intorno oscura poi quando tutto avvolge la formidabil possa e fulmina nel cor l'invitta cura quante volte implorata con desiderio intenso morte sei tu dall'affannoso amante quante la sera e quante abbandonando all'alba il corpo stanco se beato chiamò sin di giammai non rilevasse il fianco né tornasse a veder l'amara luce e spesso al suon della funebre squilla al canto che conduce la gente morta al sempiterno oblio con più sospiri ardenti dal limo petto invidiò colui che tra gli spenti ad abitarsi sengiva fin la negletta plebe l'uom della villa ignaro d'ogni virtù che da saper deriva fin la donzella timidetta e schiva che già di morte al nome sentì rizzarle chiome osa alla tomba alle funere bende fermar lo sguardo di costanza pieno osa ferro e veleno meditar lungamente e nell'indotta mente la gentilezza del morir comprende tanto alla morte inclina d'amor la disciplina anco sovente a tal venuto il gran travaglio interno che sostenerno il può forza mortale o cede il corpo frale ai terribili moti e in questa forma pel fraterno poter morte prevale o così sprona amor là nel profondo che da se stessi il villanello ignaro la tenera donzella con la man violenta pongon le membra giovanili in terra ride ai lor casi il mondo a cui pace e vecchiezza il ciel consenta ai fervidi ai felici agli animosi ingegni l'uno o l'altro di voi conceda il fato dolci signori amici all'umana famiglia al cui poter nessun poter somiglia nell'immenso universo e non l'avanza se non quella del fato altra possanza e tu qui già dal cominciar degli anni sempre onorata invoco bella morte pietosa tu sola al mondo dei terreni affanni se celebrata mai fosti da me sal tuo divino stato l'onte del volgo ingrato ricompensar tentai non tardar più t'inchina a disusati preghi chiudi alla luce omai questi occhi tristi o dell'età reina me certo troverai qual si sia l'ora che tu le penne al mio pregar di spieghi erta la fronte armato e renitente al fato la manche flagellandosi colora nel mio sangue innocente non ricolmar di lode non benedir comusa per antica viltà l'umana gente ogni vana speranza onde consola secco i fanciulli il mondo ogni conforto stolto gittar da me null'altro in alcun tempo sperar se non te sola solo aspettar sereno quel dì chi o pieghi addormentato il volto nel tuo virgine o seno fine del componimento ventisettesimo componimento ventottesimo dei canti di Giacomo Leopardi questa registrazione libri vox è di dominio pubblico a se stesso ur poserai per sempre stanco mio cor perì l'inganno estremo che eterno io mi credei perì ben sento in noi di cari inganni non che la speme il desiderio è spento posa per sempre assai palpitasti non val cosa nessuna i moti tuoi né di sospiri è degna la terra amaro e noia la vita altro mai nulla e fango è il mondo tacqueta omai dispera l'ultima volta al gener nostro il fato non donò che il morire omai disprezza te la natura il brutto poter che ascoso a comun danno impera e l'infinita vanità del tutto fine del componimento ventottesimo componimento ventinovesimo dei canti di Giacomo Leopardi questa registrazione LibriVox è di dominio pubblico aspasia torna dinanzi al mio pensier talora il tuo sembiante aspasia o fuggitivo per abitati lochi a me lampeggia in altri volti o per deserti campi al di sereno alle tacenti stelle da suave armonia quasi ridesta nell'alma a sgomentarsi ancor vicina quella superba vision risorge quanto adorata o numi e quale un giorno mia delizia ed erinni e mai non sento mover profumo di fiorita piaggia né di fiori o lezzar vie cittadine ch'io non ti vegga ancor qual'era il giorno che nevezzosi appartamenti accolta tutti odorati dei novelli fiori di primavera del color vestita della bruna viola a me si offerse l'angelica tua forma inchino il fianco sovranitide pelli e circonfusa d'arcana volutà quando tu dotta allettatrice fervidi sonanti baci scoccavi nelle curve labbra dei tuoi bambini in niveo collo intanto porgendo e l'ordi tue cagioni ignari con la man leggiadrissima stringevi al seno ascoso e desiato apparve novo ciel nova terra e quasi un raggio divino al pensier mio così nel fianco non punto inerme a viva forza impresse il tuo braccio lo stral che poscia fitto ululando portai finca quel giorno si fu due volte ricondotto il sole raggio divino al mio pensiero apparve donna la tua beltà simile effetto fan la bellezza e i musicali accordi calto mistero d'ignorati elisi paion sovente rivelar vagheggia il piagato mortal quindi la figlia della sua mente l'amorosa idea che gran parte d'Olimpo in sé racchiude tutta al volto ai costumi alla favella pari alla donna che il rapito amante vagheggiare ed amar confuso estima or questa egli non già ma quella ancora nei corporali amplessi inchina ed ama al fin l'errore e gli scambiati oggetti conoscendo sa dira e spesso in colpa la donna ha torto a quella eccelsa imago sorge di rado il femminile ingegno e ciò che inspira ai generosi amanti la sua stessa beltà donna non pensa né comprender potria non cape in quelle anguste fronti ugual concetto e male al vivo sfolgorar di quegli sguardi spera l'uomo ingannato e mal richiede sensi profondi sconosciuti e molto più che virili in chi dell'uomo al tutto da natura e minor che se più molli e più tenui le membra essa la mente men capace e men forte ancor riceve né tu finor giammai quel che tu stessa inspirasti alcun tempo al mio pensiero potesti a spasia immaginar non sai che smisurato amor che affanni intensi che indicibili moti e che deliri movesti in me né verrà tempo alcuno che tu l'intenda in simil guisa ignora esecutor di musici consenti quel che è con mano o con la voce ad opera in chi l'ascolta or quella spasia è morta che tanto amai giace per sempre oggetto della mia vita un dì se non se quanto pur come cara larva ad ora ad ora tornar costuma e disparir tu vivi bella non solo ancor ma bella tanto al parer mio che tutte l'altre avanzi pur quell'ardor che da te nacque è spento per ch'io te non amai ma quella diva che già vita or sepolcro ha nel mio core quella adorai gran tempo e si mi piacque sua celeste beltà ch'io per insino già dal principio conoscente e chiaro dell'esser tuo dell'arti e delle frodi pur ne tuoi contemplando i suoi begli occhi cupido ti seguì finché la visse ingannato non già ma dal piacere di quella dolce somiglianza un lungo servaggio ed aspro a tollerar condotto or ti vanta che il puoi narra che sola sei del tuo sesso a cui piegar sostenni l'altero capo a cui spontaneo porsi l'indomito mio core narra che prima e spero ultima certo il ciglio mio supplichevol vedesti a te dinanzi me timido tremante ardo in ridirlo di sdegno e di rossor me di me privo ogni tua voglia ogni parola ogni atto spiar sommessamente a tuoi superbi fastidi impallidir brillare in volto ad un segno cortese ad ogni sguardo mutar forma e color cadde l'incanto e spezzato con esso a terra sparso il giogo onde m'allegro e se ben pieni di tedio al fin dopo il servire e dopo un lungo vaneggiar contento abbraccio senno con libertà che se d'affetti orba la vita e di gentili errori è notte senza stelle a mezzo il verno già del fato mortale a me bastante e conforto e vendetta è che su l'erba qui neghittoso immobile giacendo il mar la terra e il ciel miro e sorrido fine del componimento ventinovesimo componimento trentesimo dei canti di Giacomo Leopardi questa registrazione LibriVox è di dominio pubblico sopra un basso rilievo antico sepolcrale dove una giovane morta è rappresentata in atto di partire accomiatandosi dai suoi dove vai chi ti chiama lunge dai cari tuoi bellissima donzella sola peregrinando il patriottetto si per tempo abbandoni a queste soglie tornerai tu farai tu lieti che un giorno questi coggi ti son piangendo intorno asciutto il ciglio ed animosa in atto ma pur mesta sei tu grata la via o dispiacevol sia tristo il ricetto a cui muovi o giocondo da quel tuo grave aspetto mal si indovina ai ai né già potria fermare io stesso in me né forse al mondo sintese ancora se in disfavore al cielo se cara esser nomata se misera tu debbi o fortunata morte ti chiama al cominciar del giorno l'ultimo istante al nido onde ti parti non tornerai l'aspetto dei tuoi dolci parenti lasci per sempre il loco a cui muovi è sotterra ivi fia ad ogni tempo il tuo soggiorno forse beata sei ma pur chi mira seco pensando al tuo destin sospira mai non veder la luce era credo il miglior ma nata al tempo che reina bellezza si dispiega nelle membra e nel volto ed incomincia il mondo verso lei di lontano ad atterrarsi in sul fiorir d'ogni speranza e molto prima che incontro alla festosa fronte i lugubri suoi lampi il ver baleni come vapore in nuvoletta colto sottoforme fugaci all'orizzonte di leguarsi così quasi non sorta e cangiar con gli oscuri silenzi della tomba i dì futuri questo se all'intelletto a par felice invade d'alta pietade ai più costanti il petto madre temuta e pianta dal nascer già dell'animal famiglia natura illaudabil maraviglia che per uccider partorisci e nutri se danno se danno è del mortale immaturo perir come il consenti in quei capi innocenti se ben perché funesta perché sovra ogni male a chi si parte a chi rimane in vita inconsolabil fai tal di partita misera ovunque miri misera onde si volga ove ricorra questa sensibil prole piacqueti che delusa fosse ancor dalla vita la speme giovanille piena d'affanni l'onda degli anni ai male unico schermo la morte e questa inevitabil segno questa immutata legge ponesti all'uman corso ahi perché dopo le travagliose strade almen la meta non ci prescriver lieta anzi colei che per certo futura portian sempre vivendo innanzi all'alma colei che i nostri danni ebber solo conforto velarli neri panni cinger d'ombra sì trista e spaventoso in vista più d'ogni flutto dimostrarci il porto già se sventura è questo morir che tu destini a tutti noi che senza colpa ignari né volontari al vivere abbandoni certo a chi more invidiabe il sorte a colui che la morte sente dei cari suoi che se nel vero com'io per fermo estimo il vivere è sventura grazie al morir chi però mai potrebbe quel che pur si dovrebbe desiar dei suoi cari il giorno estremo per dover egli scemo rimaner di se stesso veder din sulla soglia levar via la diretta persona con chi passato avrà molt'anni insieme e dire a quella addio senz'altra speme di riscontrarla ancora per la mondana via poi solitario abbandonato in terra guardando attorno all'ore ai lochi usati a rimemorar la scorsa compagnia come hai come o natura il cor ti soffre di strappar dalle braccia all'amico l'amico al fratello il fratello la prole al genitore all'amante l'amore e l'uno estinto l'altro invita serbar come potesti far necessario in noi tanto dolor che sopravviva amando al mortale il mortal ma da natura altro negli atti suoi che nostro male o nostro ben sicura fine del componimento trentesimo dei canti di giacomo leopardi questa registrazione libri vox è di dominio pubblico sopra il ritratto di una bella donna scolpito nel monumento sepolcrale della medesima tal fosti or qui sotterra polve e scheletro sei sull'ossa e il fango immobilmente collocato invano muto mirando dell'età del volo sta di memoria solo e di dolor custode il simulacro della scorsa beltà quel dolce sguardo che tremar fe sì come or sembra immoto in altrui s'affisò quel labbro un d'alto par come d'urna piena traboccare il piacer quel collo cinto già di desio quell'amorosa mano che spesso ove fu porta sentì gelida far la manche strinse e il seno onde la gente visibilmente di pallor si tinse furo alcun tempo or fango ed ossa sei la vista vituperosa e trista un sasso asconde così riduce il fato qual sembianza fra noi parve più viva immagine del cielo misterio eterno dell'essere nostro oggi d'eccelsi immensi pensieri essensi inarrabil fonte beltà grandeggia e pare quale splendor vibrato da natura immortal su queste rene di sovrumani fati di fortunati regni e daure i mondi segno e sicura spene dare al mortale stato di man per lieve forza sozzo a vedere abominoso abbietto divien quel che fu di anzi quasi angelico aspetto ed alle menti insieme quel che da lui moveva ammirabil concetto si dilegua desideri infiniti e visioni altere crea nel vago pensiere per natural virtù dotto concetto onde per mar delizioso arcano erra lo spirito umano quasi come a di porto ardito notator per l'oceano ma se un discorde accento fere l'orecchio in nulla torna quel paradiso in un momento natura umana or come se frale in tutto è vile se polve d'ombra sei tant'alto senti se in parte anco gentile come i più degni tuoi moti e pensieri sono così di leggeri da si basse cagioni e desti e spenti del componimento trentunesimo componimento trentaduesimo dei canti di Giacomo Leopardi questa registrazione LibriVox è di dominio pubblico Palinodia al marchese Gino Capponi il sempre sospirar nulla rileva Petrarca errai candidogeno assai gran tempo e di gran lunga errai misera e vana stimai la vita e sovra l'altra insulza la stagion cor si volge intolleranda parve e fu la mia lingua alla beata prole mortal se dir si dè mortale l'uomo o si può fra meraviglia e sdegno dall'Eden odorato in cui soggiorna rise l'alta progenie e me negletto disse o malventuroso e di piaceri o incapace o inesperto il proprio fatto creder comune e del mio mal consorte l'umana specie al fin per entro il fumo de sigari onorato al romorio decrepitanti pasticcini al grido militar di gelati e di bevande ordinator fra le percosse tazze e i branditi cucchiai viva rifulse agli occhi miei la giornaliera luce delle gazzette riconobbi e vidi la pubblica letizia e le dolcezze del destino mortal vidi l'eccelso stato e il valor delle terrene cose e tutto fiori il corso umano e vidi come nulla quaggiù dispiace e dura nemmen conobbi ancor gli studi e l'opere stupende e il senno e le virtudi e l'alto saver del secol mio ne vidi di meno da marrocco al catai dall'orse al nilo e da boston a goa correr dell'alma felicità sull'orme a gara ansando regni imperi e ducati e già tenerla o per le chiome fluttuanti o certo per l'estremo del boa così vedendo e meditando sovra i larghi fogli profondamente del mio grave antico errore e di me stesso ebbi vergogna a uno secolo o mai volgono o gino i fusi delle parche ogni giornale gener vario di lingue e di colonne da tutti i lidi lo promette al mondo concordemente universale amore ferrate vie moltiplici commerci vapor tipi e colera i più divisi popoli e climi stringeranno insieme né maraviglia fia seppino o quercia suderà latte e mele o sanco al suono d'un walser danzerà tanto la possa in fin qui dei lambicchi e delle storte e le macchine al cielo emulatrici crebbero e tanto cresceranno al tempo che seguirà poiché di meglio in meglio senza fin vola e volerà mai sempre di semme di camme e di giapeto il seme ghiande non ci berà certo la terra però se fame non la sforza il duro ferro non deporrà ben molte volte argento ed or disprezzerà contenta a polizze di cambio e già dal caro sangue dei suoi non asterrà la mano la generosa stirpe anzi coverte fiendi stragi l'Europa e l'altra riva dell'Atlantico mar fresca nutrice di pura civiltà sempre che spinga contrarie in campo le fraterne schiere di pepe o di cannella o d'altro aroma fatal cagione o di melate canne o cagione qualsi sia cadauro torni valor vero e virtù modestia e fede e di giustizia amor sempre in qualunque pubblico stato alieni in tutto e lungi da comuni negozi ovvero in tutto sfortunati saranno afflitti e vinti perché di è l'or natura in ogni tempo starsene in fondo ardir protervo e frode con mediocrità regneran sempre a galleggiar sortiti imperio e forze quanto più vogli accumulate o sparse abuserà chiunque avralle e sotto qualunque nome questa legge impria scrisser natura e il fato in adamante ecco fulmini suoi volta ne devi lei non cancellerà non anglia tutta con le macchine sue né con un gange di politici scritti il secolo nuovo sempre il buono in tristezza il vile in festa sempre e il ribaldo incontro all'alme eccelse in arme tutti congiurati i mondi fieno in perpetuo al vero onor seguaci calunnia odio e livor cibole forti il debole cultor de ricchi e servo il digiuno mendico in ogni forma di comun reggimento oppresso o lungi sien l'eclittica o i poli eternamente sarà se al gener nostro il proprio albergo e la face del di non vengono meno queste lievi reliquie e questi segni delle passate età forza è che impressi porti quella che sorge età dell'oro perché mille discordi repugnanti l'umana compagnia principi e parti a per natura eppor quegli odi in pace non valsere gli intelletti e le possanze degli uomini giammai dal dì che nacque l'inclita schiatta e non varrà quantunque saggio sia né possente al secol nostro patto alcuno o giornal ma nelle cose più gravi in terra e non veduta innanzi fia la mortal felicità più molli di giorno in giorno diverranno le vesti o di lana o di seta i rozzi panni lasciando a prova agricoltori e fabbri chiuderanno in coton la scabra pelle e di castoro copriranno le schiene meglio fatti al bisogno o più leggiadri certamente a vedere tappeti e coltri seggiole canapè sgabelli e mense letti ed ogni altro arnese adorneranno di lor menstrua beltà gli appartamenti e nove forme di paiuoli e nove pentole ammirerà l'arsa cucina da parigi a calè di quivi a londra da londra a liverpool rapido tanto sarà quant'altri immaginar non osa il cammino anzi il volo e sotto l'ampie vie del tamigi fia dischiuso il varco opera ardita immortal che esser dischiuso dovea già son molt'anni illuminate meglio corson benché sicure alpari nottetempo saranno le vie mentrite delle città sovrane e talor forse di suddita città le vie maggiori tali dolcezze e si beata sorte alla prole veniente il ciel destina fortunati color che mentre io scrivo mia golanti in sulle braccia accoglie la levatrice a cui veder s'aspetta quei sospirati di quando per lunghi studi fia noto e imprenderà con latte dalla cara nutrice ogni fanciullo quanto peso di sal quanto di carni e quante moggia di farina inghiotta il patrio borgo in ciascun mese e quanti in ciascun anno partoriti e morti scriva il vecchio prior quando per opera di possente vapore a milioni impresse in un secondo il piano e il poggio e credo anche del mar gli immensi tratti come daere e gru stuol che repente alle late campagne il giorno in voli coprirà le gazzette anima e vita dell'universo e di savere a questa ed all'età venture unica fonte quale un fanciullo con assidua cura di fogliolini e di fuscelli in forma o di tempio o di torre o di palazzo un edificio innalza e come prima fornito il mira ad atterrarlo è volto perché gli stessi a lui fuscelli e fogli per nuovo lavorio sono di mestieri così in natura ogni opera sua quantunque d'alto artificio a contemplar non prima vede perfetta che a disfarla imprende le parti sciolte dispensando altrove e in darno a preservar se stesso ed altro dal gioco reo la cui ragion gli è chiusa eternamente il mortal seme a corre mille virtudi oprando in mille guise condotta man che d'ogni sforzo inunta la natura crudel fanciullo invitto il suo capriccio adempie e senza posa distruggendo e formando si trastulla indi varia infinita una famiglia di mali immedicabili e di pene preme il fragil mortale a perir fatto irreparabilmente indi una forza ostil distrugitrice e dentro il fere e di fuor da ogni lato assidua intenta dal di che nasce e la fatica e stanca essa indefatigata insin che i giace al fin dall'empia madre oppresso e spento queste o spirito gentile miserie estreme dello stato mortale vecchiezza e morte ch'an principio dallor che il labbro infante preme il tenero sen che vita instilla e mendar mi credio non può la lieta non ha decima età più che potesse la decima o la nona e non potranno più di questa giammai l'età future però se nominar lì c'è talvolta con proprio nome il ver non altro insomma fuor che infelice in qualsivoglia tempo e non pur né civili ordini e modi ma della vita in tutte l'altre parti per essenza insanabile e per legge universal che terra e cielo abbraccia ogni nato sarà ma nuovo e quasi divin consiglio ritrovargli eccelsi spiriti del secol mio che non potendo felice in terra far persona alcuna l'uomo obliando a ricercar si diero una comun felicitade e quella trovata agevolmente essi di molti tristi e miseri tutti un popol fanno lieto e felice e tal portento ancora da pamphlet da riviste e da gazzette non dichiarato il civile il civile grege ammira o menti o senno o sovrumano acume dell'età cor si volge e che sicuro filosofare che sapienza o gino in più sublimi ancora e più riposti subietti insegna ai secoli futuri il mio secolo è tuo con che costanza quel che ieri schernì prosteso ad ora oggi e domani abbatterà per girne raccozzando i rottami e per riporlo tra il fumo degli incensi il di veniente quanto estimarsi idee che fede inspira del secolo che si volge anzi dell'anno il concorde sentir con quanta cura convienci a quel dell'anno al qual di forme fia quel dell'altro appresso il sentir nostro comparando fuggir che mai d'un punto non sien diversi e di che tratto innanzi se al moderno si opponga il tempo antico filosofando il saper nostro e scorso un già de tuoi lodato gino un franco di poetà maestro anzi di tutte scienze ed arti e facoltà di umane e menti che furmai sono e saranno dottore emendator lascia mi disse i propri affetti tuoi di loro non cura questa virile età volta ai severi economici studi e intenta il ciglio nelle pubbliche cose il proprio petto esplorare che ti val materia il canto non cercar dentro te canta i bisogni del secol nostro e la matura speme memorande sentenze ond'io solenni le risalzai quando sonava il nome della speranza al mio profano orecchio quasi comica voce o come un suono di lingua che dal latte si scompagni or torno addietro e dal passato un corso contrario imprendo per non dubbi esempi chiaro oggi mai che al secol proprio vuolsi non contraddir non repugnar se lode cerchi e fama a polui ma a fedelmente adulando ubbidir così per breve ed agiato cammin vassi alle stelle ond'io degli astri desioso al canto del secolo i bisogni o mai non penso materia far che a quelli ognor crescendo proveggono i mercati e le officine già largamente ma alla speme io certo dirò la speme onde visibi il pegno già concedon gli dei già della nova felicità principio ostenta il labbro dei giovani e la guancia enorme il pelo o salve o segno salutare o prima luce della famosa età che sorge mira dinanzi a te come s'allegra la terra e il ciel come sfavilla il guardo delle donzelle e per conviti e feste qual de barbati eroi fama già vola cresci cresci alla patria o maschia certo moderna prole all'ombra dei tuoi velli Italia crescerà crescerà tutta dalle foci del tago all'ellesponto Europa e il mondo poserà sicuro e tu comincia a salutar col riso gli ispidi genitori o prole infante eletta agli aure e di netti spauri l'innocuo nereggiar de cari aspetti ridi o tenera prole a te serbato è di cotanto favellare il frutto veder gioia regnar cittadi e vile vecchiezza e gioventù del par contenti e le barbe ondeggiar lunghe due spanne fine del componimento trentaduesimo componimento trentatreesimo dei canti di Giacomo Leopardi questa registrazione LibriVox è di dominio pubblico il tramonto della luna quale in notte solinga sovracampagne inargentate ed acque l'ave zefiro aleggia e mille vaghi aspetti e ingannevoli obietti fingon l'ombre lontane infralonde tranquille e rami e siepie e collinette e ville giunta al confin del cielo dietro a pennino o d'alpe o del terreno nell'infinito seno scende la luna e si scolora il mondo spariscono l'ombre e d'una oscurità la valle e il monte in bruna orba la notte resta e cantando con mista melodia l'estremo al borde la fuggente luce che di anzi gli fu duce saluta il carrettiere dalla sua via tal si dilegua e tale lascia l'età mortale la giovinezza in fuga van l'ombre e le sembianze dei dilettosi inganni e vengono meno le lontane speranze ove s'appoggia la mortal natura abbandonata oscura resta la vita in lei porgendo il guardo cerca il confuso viatore invano del cammin lungo che avanzar si sente meta o ragione e vede ch'a sé l'umana sede esso a lei veramente è fatto e strano troppo felice e lieta nostra misera sorte parve lassù se il giovanile stato dove ogni ben di mille pene e frutto durasse tutto della vita il corso troppo mite decreto quel che sentenzia ogni animale a morte sanco mezza la via l'or non si desse in pria della terribil morte assai più dura d'intelletti immortali degno trovato estremo di tutti i mali ritrovare gli eterni la vecchiezza ove fosse incolume il desio la speme estinta secchi le fonti del piacer le pene maggiori sempre e non più dato il bene voi collinette e piagge caduto lo splendor che all'occidente inargentava della notte il velo orfane ancor gran tempo non resterete che dall'altra parte tosto vedrete il cielo imbiancar novamente e sorger l'alba alla qual poscia seguitando il sole e folgorando intorno con sue fiamme possenti di luci di torrenti inonderà con voi gli etere i campi ma alla vita immortal poi che la bella giovinezza sparì non si colora d'altra luce giammai né d'altra aurora vedova è insino al fine e dalla notte che l'altra età di oscura segno poser gli dei la sepoltura fine del componimento trentatreesimo componimento trentaquattresimo dei canti di Giacomo Leopardi questa registrazione LibriVox è di dominio pubblico la ginestra o il fiore del deserto cai egapesan hoi antropoi malon toscotos e to pos e gli uomini vollero piuttosto le tenebre che la luce giovanni terzo diciannove qui sull'arida schiena del formidabil monte sterminator vesevo la qual null'altro allegra arborne fiore tuoi cespi solitari intorno spargi odorata ginestra contenta dei deserti anco ti vidi dei tuoi steli abbellir l'erme contrade che cingon la cittade la qual fu donna de mortali un tempo e del perduto impero par che col grave taciturno aspetto faccian fede e ricordo al passeggero or ti riveggo in questo suol di tristi lochi e dal mondo abbandonati amante e da flitte fortune ognor compagna questi campi cosparsi di ceneri infeconde e ricoperti dell'impietrata lava che sotto i passi al peregrin risona dove s'annida e si contorce al sole la serpe e dove al noto cavernoso covil torna il coniglio fur liete ville e colti e biondeggiardi spiche e risonaro di muggito d'armenti fur giardini e palagi agli ozide potenti gradito spizio e fur città famose che coi torrenti suoi l'altero monte da linea bocca fulminando oppresse con gli abitanti insieme or tutto intorno una ruina involve ove tu siedi o fior gentile e quasi i danni altrui commiserando al cielo di dolcissimo odor ma di un profumo che il deserto consola a queste piagge venga colui che d'esaltar con lode il nostro stato ha in uso e vegga quanto è il gener nostro in cura all'amante natura e la possanza qui con giusta misura anche stimar potrà dell'umanseme cui la dura nutrice ovei menteme con lieve moto in un momento annulla in parte e può con moti poco men lievi ancor subitamente annichilare in tutto dipinte in queste rive son dell'umana gente le magnifiche sorti e progressive qui mira e qui ti specchia seco il superbo e sciocco che il calle in sino allora dal risorto pensier segnato in nanti abbandonasti e volti addietro i passi del ritornarti vanti e procedere il chiami al tuo pargoleggiare gli ingegni tutti di cui lor sorte rea padre ti fece vanno adulando ancora ch'all'udibrio talora t'abbian fra sé non io con tal vergogna scenderò sotterra ma il disprezzo piuttosto che si serra di te nel petto mio mostrato avrò quanto si possa aperto bench'io sappia che oblio preme chi troppo all'età propria increbbe di questo mal che teco mi fia comune assai finor mi rido libertà vai sognando e servo a un tempo vuoi di nuovo il pensiero sol per cui risorgemmo della barbaria in parte e per cui solo si cresce in civiltà che sola in meglio guida i pubblici fati così ti spiacque il vero dell'aspra sorte e del depresso loco che natura ci diè per queste il tergo vigliacamente rivolgesti al lume che il fe palese e fuggitivo appelli vil chi lui segue e solo magnanimo colui che se schernendo o gli altri astuto o folle fin sopra gli astri il mortal grado e stolle uom di povero stato e membra inferme che sia dell'alma generoso ed alto non chiama se né stima ricco d'or né gagliardo e di splendida vita o di valente persona infra la gente non fa risibil mostra ma se di forza e di tesor mendico lascia parer senza vergogna e noma parlando apertamente e di sue cose fa stima al vero uguale magnanimo animale non credo io già ma stolto quel che nato a perir nutrito in pene dice a goderso un fatto e di fetido orgoglio empie le carte eccelsi fati e nove felicità quale il ciel tutto ignora non pur quest'orbe promettendo in terra a popoli che un'onda di mar commosso un fiato d'aura maligna un sotterraneo crollo distrugge si cavanza a gran pena di lor la rimembranza nobil natura è quella che a sollevar sardisce gli occhi mortali incontra al comun fato e che con franca lingua nulla al verde traendo confessa il mal che ci fu dato in sorte e il basso stato e frale quella che grande e forte mostra a sé nel soffrir negli odi e l'ire fraterne ancor più gravi d'ogni altro danno accresce alle miserie sue l'uomo incolpando del suo dolor ma dà la colpa a quella che veramente è rea che dei mortali madre è di parto e di voler matrigna Costei chiama inimica e incontro a questa congiunta esser pensando siccome è il vero ed ordinata in pria l'umana compagnia tutti fra sé confederati e stima gli uomini e tutti abbraccia con vero amor porgendo valida e pronta ed aspettando aita negli alterni perigli e nelle angosce della guerra comune ed alle offese dell'uomo armarla destra e laccio porre al vicino ed inciampo stolto crede così qual fora in campo cinto d'oste contraria in sul più vivo incalzar degli assalti gli nemici obliando acerbe gare imprender con gli amici e sparger fuga e fulminar col brando infra i propri guerrieri così fatti pensieri quando fien come fur palesi al volgo e quell'orror che primo contra l'empia natura strinse i mortali in social catena fia ricondotto in parte davverace saper l'onesto e il retto conversar cittadino e giustizia e pietade altra radice avranno allor che non superbe fole ove fondata probità del volgo così star suole in piede quale star può quel che in error la sede sovente in queste rive che desolate a Bruno veste il flutto indurato e parche ondeggi seggo la notte e sulla mesta landa in purissimo azzurro vegggo dall'alto fiammeggiare le stelle cui di lontan fa specchio il mare e tutto di scintille in giro per lo voto seren brillare il mondo e poi che gli occhi a quelle luci appunto che allor sembrano un punto e sono immense in guisa che un punto appetto a loro son terra e mare veracemente a cui l'uomo non pur ma questo globo ove l'uomo è nulla sconosciuto è del tutto e quando miro quegli ancor più senza alcun fin remoti nodi quasi di stelle che a noi paion qual nebbia a cui non l'uomo e non la terra sol ma tutte in uno del numero infinite e della mole con l'aureo sole insieme le nostre stelle o sono ignote o così paion come essi alla terra un punto di luce nebulosa al pensier mio che sembri allora o prole dell'uomo e rimembrando il tuo stato quaggiù di cui fa segno il suo alchio premo e poi dall'altra parte che te signora e fine credi tu data al tutto e quante volte favoleggiarti piacque in questo scuro granel di sabbia il qual di terra ha nome per tua cagion dell'universe cose scender gli autori e conversar sovente cotuoi piacevolmente e che i derisi sogni rinnovellando ai saggi insulta fin la presente età che in conoscenza ed in civil costume sembra tutte avanzar qual moto allora mortal prole infelice o qual pensiero verso te finalmente il cor massale non so se il riso o la pietà prevale come d'arbor cadendo un picciol pomo cui là nel tardo autunno maturità senz'altra forza a terra d'un popol di formiche i dolci alberghi cavati in molle gleba con gran lavoro e l'opere e le ricchezze cadunate a prova col lungo affaticar l'assiduo agente avea provvidamente al tempo estivo schiaccia diserta e copre in un punto così d'alto piombando dall'utero tonante scagliata al ciel profondo di ceneri e di pomici e di sassi notte e ruina infusa di bollenti ruscelli o pel montano fianco furiosa tra l'erba di liquefatti massi e di metalli e di infocata arena scendendo immensa piena le cittadi che il mar là sull'estremo lido aspergea confuse e infranse e ricoperse in pochi istanti onde su quelle or pasce la capra e cittanove sorgon dall'altra banda a cui sgabello son le sepolte e le prostrate mura l'arduo monte al suo pie quasi calpesta non ha natura al seme dell'uom più stima o cura ch'alla formica e se più rara in quello che nell'altra è la strage non avvien ciò d'altronde fuor che l'uom sue prosapie a men feconde ben mille d'ottocento anni varcar poiché spariro oppressi da linea forza i popolati seggi e il villanello intento ai vigneti che a stento in questi campi nutre la morta zolla e incenerita ancora leva lo sguardo sospettoso alla vetta fatal che nulla mai fatta più mite ancora siede tremenda ancora minaccia a lui strage ed ai figli ed agli averi lor poverelli e spesso il meschino insultetto dello stel villereccio alla vagante aura giacendo tutta notte insonne e balzando più volte esplora il corso del temuto bollor che si riversa dall'inesausto grembo sull'arenoso dorso a cui riluce di capri la marina e di napoli il porto e mergellina e se appressarlo vede osse nel cupo del domestico pozzo odema e l'acqua fervendo gorgogliar desta i figliuoli desta la moglie in fretta e via con quanto di lor cose rapir possono fuggendo vede lontan l'usato suo nido e il picciol campo che gli fu dalla fame unico schermo preda al flutto rovente che crepitando giunge e inesorato durabilmente sovra quei si spiega torna al celeste raggio dopo l'antica oblivion l'estinta pompei come sepolto scheletro cui di terra avarizia o pietà rende all'aperto e dal deserto foro diritto in fra le file de mozzi colonnati il peregrino l'unge contempla il bipartito giogo e la cresta fumante che alla sparsa ruina ancor minaccia e nell'orror della secreta notte per gli vacui teatri per gli templi deformi e per le rotte case ove i parti il pipistrello asconde come sinistra face che per voti palagi atra saggiri corre il baglior della funerea lava che di lontan per l'ombre rosseggia e i lochi intorno intorno tinge così dell'uomo ignara e delle tadi che i chiama antiche e del seguir che fanno dopo gli avi in nepoti sta natura ognor verde anzi procede per si lungo cammino che sembra star caggiano i regni intanto passangenti e linguaggi ella non vede e l'uom d'eternità s'arroga il vanto e tu lenta ginestra che di selve odorate queste campagne di spogliate adorni anche tu presto alla crudel possanza soccomberai del sotterraneo fuoco che ritornando al loco già noto stenderà l'avaro lembo su tue molli foreste e piegherai sotto il fascio mortal non renitente il tuo capo innocente ma non piegato insino allora in darno codardamente supplicando innanzi al futuro oppressor ma non eretto con forsennato orgoglio in verle stelle né sul deserto dove e la sede e i natali non per voler ma per fortuna avesti ma più saggia ma tanto meno inferma dell'uomo quanto le frali tu estirpi non credesti o dal fato o da te fatte immortali fine del componimento trentaquattresimo dei canti di giacomo leopardi questa registrazione libri vox è di dominio pubblico imitazione lungi dal proprio ramo povera foglia frale dove vai tu dal faggio là dov'io nacqui mi divise il vento esso tornando a volo dal bosco alla campagna dalla valle mi porta alla montagna seco perpetuamente vo pellegrina e tutto l'altro ignoro vo dove ogni altra cosa dove naturalmente va la foglia di rosa e la foglia dall'oro fine del componimento trentacinquesimo componimento trentaseiesimo dei canti di giacomo leopardi questa registrazione libri vox è di dominio pubblico scherzo quando fanciullo io venni a pormi con le muse in disciplina l'una di quelle mi pigliò per mano e poi tutto quel giorno la mi condusse intorno a veder l'officina mostrò mi a parte a parte gli strumenti dell'arte e i servigi diversi a che ciascun di loro s'adopra nel lavoro delle prose e dei versi io mirava e chiedea musa la lima ov'è disse la dea la lima è consumata or facciam senza ed io ma di rifarla non vi cal su giungea quando ella è stanca rispose assi a rifar ma il tempo manca fine del componimento trentaseiesimo componimento trentasettesimo dei canti di giacomo leopardi questa registrazione libri vox è di dominio pubblico alceta odi melisso io vuo contarti un sogno di questa notte che mi torna a mente in riveder la luna io me ne stava alla finestra che risponde al prato guardando in alto ed ecco all'improvviso distaccasi la luna e mi parea che quanto nel cadere s'approssimava tanto crescesse al guardo infinché venne a dar di colpo in mezzo al prato ed era grande quanto una secchia e di scintille vomitava una nebbia che stridea sì forte come quando un carbon vivo nell'acqua immergi e spegni anzi a quel modo la luna come ho detto in mezzo al prato si spegneva annerando a poco a poco e ne fumava l'erbe intorno intorno allora mirando in ciel vidi rimaso come un barlume o un orma anzi una nicchia ondella fosse svelta in cotal guisa ch'io n'agghiacciava e ancor non m'assicuro melisso e ben hai che temer che agevol cosa fora cader la luna in sul tuo campo alceta chissà non veggiam noi spesso d'istate cader le stelle melisso egli ci ha tante stelle che picciol danno è cader l'una o l'altra di loro e mille rimaner ma sola ha questa luna in ciel che da nessuno cader fu vista mai se non in sogno componimento trentasettesimo componimento trentottesimo dei canti di giacomo leopardi questa registrazione libri vox è di dominio pubblico io qui vagando all'imitare intorno invan la pioggia invoco e la tempesta a ciò che la ritenga al mio soggiorno pure il vento mugia nella foresta e mugia tra le nubi il tuono errante pria che l'aurora in ciel fosse ridesta o care nubi o cielo o terra o piante parte la donna mia pietà se trova pietà nel mondo un'infelice amante o turbine or ti sveglia or fate prova di sommergermi o nembi insino a tanto che il sole ad altre terre il dì rinnova s'apre il ciel cade il soffio in ogni canto posan l'erbe e le frondi e ma barbaglia le luci il crudo sol pregna di pianto fine del componimento trentottesimo componimento trentanovesimo dei canti di Giacomo Leopardi questa registrazione LibriVox è di dominio pubblico spento il diurno raggio in occidente equeto il fumo delle ville e queta de cani era la voce e della gente quand'ella volta all'amorosa meta si ritrovò nel mezzo ad una landa quanto foss'altra mai vezzosa e lieta spandeva il suo chiaror per ogni banda la sorella del sole e fea d'argento gli arbori che a quel loco eran ghirlanda i ramuscelli i van cantando al vento e in un con l'usignuol che sempre piagne fra i tronchi un rivo fea dolce lamento limpido e le campagne e le foreste e tutte ad una ad una le cime si scoprian delle montagne in queta ombra giacea la valle bruna e i collicelli intorno rivestia del suo candor la rugiadosa luna sola tenea la taciturna via la donna e il vento che gli odori spande molle passar sul volto si sentia se lieta fosse evan che tu dimande piacer prendea da quella vista e il bene che il cor le prometteva era più grande come fuggiste o belle ore serene dilettevol quaggiù null'altro dura né si ferma giammai se non la spene ecco turbar la notte e farsi oscura la sembianza del ciel che era si bella e il piacere in colei farsi paura un nugol torbo padre di procella sorgea di dietro ai monti e crescea tanto che più non si scopria luna né stella spiegarsi ella il vedea per ogni canto e salir su per l'aria a poco a poco e far sovra il suo capo a quella a manto veniva il poco lume ognor più fioco e intanto al bosco si destava il vento al bosco là del dilettoso loco e si fea più gagliardo ogni momento tal che a forza era desto e svolazzava tra le frondi ogni augell per lo spavento e la nube crescendo in giù calava ver la marina sì che l'un suo lembo toccava i monti e l'altro il mar toccava già tutto a cieca oscuritade in grembo si incominciava a udir fremer la pioggia e il suon cresceva all'appressar del nembo dentro le nubi in paurosa foggia guizzava all'ampi e la fea in batter gli occhi e nera il terren tristo e l'aria roggia di scior sentia la misera i ginocchi e già muggiva il tuon simile al metro di torrente che d'alto in giù trabocchi talvolta e la ristava e l'aertetro guardava sbigottita e poi correa sì che i panni e le chiome ivano addietro e il duro vento col petto rompea che gocce fredde giù per l'aria nera in sul volto soffiando le spingea e il tuon venia all'incontro come fera rughiando orribilmente e senza posa e cresceva la pioggia e la bufera e d'ogni intorno era terribil cosa il volar polve e frondi e rami e sassi e il suon che immaginar l'alma non osa ella dal lampo affaticati e lassi coprendo gli occhi e stretti i panni al seno gia pur tra il nembo accelerando i passi ma nella vista ancor l'era il baleno ardendo si che al fin dallo spavento fermò l'andare e il cor le venne meno e si rivolse indietro e in quel momento si spense il lampo e tornò buio letra ed acchetossi il tuono e stette il vento taceva il tutto ed ella era di pietra fine del componimento trentanovesimo componimento quarantesimo dei canti di Giacomo Leopardi questa registrazione LibriVox è di dominio pubblico dal greco di Simonide ogni mondano evento è di Giove in poter di Giove o figlio che giusta suo talento ogni cosa dispone ma di lunga stagione nostro cieco pensier s'affanna e cura benché l'umana etate come destina il ciel nostra avventura di giorno in giorno dura la bella speme tutti ci nutrica di sembianze beate onde ciascuno in darno s'affatica altri l'aurora mica altri l'età d'aspetta e nullo in terra vive cui nell'anno avvenir facili e pii compluto gli altri dii la mente non prometta ecco pria che la speme in porto arrive qual da vecchiezza è giunto e qual da morbi al brunolete addutto questo il rigido marte e quello il flutto del pelago rapisce altri consunto da negre cure o tristo nodo al collo circondando sotterra si rifugge così di mille mali i miseri mortali volgo fiero e diverso agita e strugge ma per sentenza mia uom saggio e sciolto dal comune errore patir non sosterria né porrebbe al dolore ed al malproprio suo cotanto amore fine del componimento quarantesimo componimento quarantunesimo dei canti di Giacomo Leopardi questa registrazione LibriVox è di dominio pubblico dello stesso umana cosa picciol tempo dura e certissimo detto disse il veglio di Chio con forme e bernatura le foglie e l'umanseme ma questa voce in petto raccolgon pochi all'inquieta speme figlia di giovi in core tutti prestian ricetto mentre è vermiglio il fiore di nostra età di acerba l'alma vota e superba cento dolci pensieri educa invano né morte aspetta né vecchiezza e nulla cura di morbi all'uongagliardo e sano ma stolto è chi non vede la giovinezza come a ratte l'ale e siccome alla culla poco il rogo è lontano tu presso a porre il piede in sul varco fatale della plutonia sede ai presenti diletti la breve età commetti fine del componimento quarantonesimo fine di canti di Giacomo Leopardi di Giacomo lezyka Grazie a tutti